E andiamo a parlarne, amici bellini, con un po' più di serenità, onestamente. Tutti pronti? Ebbene sì, la Maronna lo Carmine, insomma, magari non è stata lei, ma meglio, molto meglio, il primo tempo sicuramente, Napoli convincente, nel secondo tempo dobbiamo analizzare, questa è una buona partita per fare analisi e per capire quello che si può ancora migliorare, però con i 3 punti in tasca che ti fanno lavorare un pochino meglio. E bisogna sottolineare che Meret è stato molto molto impegnato e che ci ha messo la sua in parecchie situazioni, quindi tutti quelli che ogni volta ma Meret non può giocare nemmeno in Serie D, questa volta onestamente va sottolineato anche il lavoro del portiere. Quando dobbiamo sottolineare il lavoro del portiere vuol dire che abbiamo concesso qualcosina di troppo, onestamente, al Verona. Però molto bene nel primo tempo le prestazioni di Politano, ovviamente la super prestazione di Kvara, molto molto cinico, e Cajuste, che secondo me è stato tra i migliori in campo, ma ovviamente lascio parlare anche voi mi incalzerete con i like, no, i like li mettete a prescindere, mi incalzate anche con la partita dell'Inter che entra in campo tra pochi minuti, con parole di Garcia, vediamo se sono uscite delle dichiarazioni, se De Laurentiis ha twittato, insomma, le solite cose, e vi vengo a salutare tutti. Ecco qua, buonasera, ciao a tutti, ciao Giorgio, ciao Giovanni, Giuseppe, Caimano Mannaro, Maron Docvarm, grande doppietta. Buon Cajuste non mi ha fatto rimpiangere, esattamente, assolutamente, noi questo volevamo da Cajuste, e poi è chiaro che io insisto su quello che vi dissi a inizio mercato, dissi Cajuste deve far giocare meglio anche Anghissà, nel senso di avere, noi dobbiamo sapere di avere in panchina uno affidabile che se sta più in forma ti toglie anche il posto, è l'unico modo per far crescere tutta la rosa, perché se si sentono tutti troppo sicuri del posto, rischi di fare il compitino o di fare attacca e stacca come faceva Anghissà, nel gestire anche le forze durante la partita e durante la stagione non si può fare, devi andare a 1000, e Cajuste non è assolutamente, non dispiace assolutamente. Domani lunedì arriveranno i voti del Napoli, vuoi darne uno a Foloruscio? Foloruscio si fa sempre vedere, io ogni volta che faccio, Giovanni, il recap di tutta la Serie A, ne parlo dei giocatori del Napoli che sono nelle altre squadre, do risalto alla prestazione di Khedira, quella di Foloruscio, Caprile ne volevamo parlare ma purtroppo si è infortunato, e anche Foloruscio alla fine è arrivato al tiro, fa tanta legna, ha comunque qualità, è un ottimo centrocampista secondo me, che inquadrato nella dimensione del Verona va benissimo. Non so se è ancora pronto per fare il titolare nel Napoli, però insomma ci sono delle ottime prospettive anche per lui. Buonasera, questa sera bene fino al 3-0, benissimo, siamo un po' scesi, ci può stare, non mi voglio illudere, ma se parte fa paura testa a martedì. Non esaltiamoci cortesemente, una partita che andava vinta e basta, appena Garcia mette mano alla squadra e decide di difendere bassi, la squadra si sfilaccia e le avversarie fanno caterve di azioni. Sicuramente sì, troppo abbiamo, secondo me ci siamo abbassati troppo, non so se sotto richiesta di Garcia o semplicemente il Napoli aveva meno benzina da spendere, o ti abbassi naturalmente dopo il 3-0 e lì che poi devi stare sul pezzo e dire no,
facciamo il quarto. Io non penso sia corretto dire appena Garcia ci mette mano, perché Garcia ha messo mano anche sulla squadra titolare, andando contro quello che tutti poi pensavamo, ovvero di Simeone titolare. E onestamente, se poi siamo innamorati delle nostre idee, facciamo un'analisi sbagliata. Non innamoriamoci delle nostre idee e vediamo quello che è successo sul campo. Raspadori molto meglio di Simeone oggi. Poi è chiaro, va inquadrato anche in un Napoli che si era abbassato e che era già in vantaggio. Quindi magari Simeone partiva dall'inizio e faceva comunque un'ottima partita. Non è una bocciatura per Simeone, però l'idea Raspadori ha funzionato. Enrico. Eccolo qua, primo tempo super, secondo tempo meno, perché secondo te? Ed è proprio questo che dobbiamo sviscerare e analizzare per bene. Ci siamo abbassati assai, Enrico, ci siamo abbassati assai. Non lo so se loro ovviamente avevano un'arma che è quella della pallata, perché quando hai Juric sembra, non so se vi ricordate, su Winning Eleven molto prima, insomma, della PlayStation, sulla PlayStation 1, su Winning Eleven potevi anche fare la modifica dei giocatori. Quando mettevi i giocatori al massimo, vicino per esempio a Roberto Carlos, sembravano degli omoni incredibili. Diciamo che un grizzly dal sorriso umano, per citare il presidente. Le prende tutte di testa ed è impossibile da contrastare. Loro hanno cominciato a fare questa pallata, hanno inserito Lazovic, hanno spinto un pochino di più e si è cominciato un pochino a soffrire da quella. Poi ovviamente non avevano niente più da perdere stando sotto, dovevano attaccare e lì il Napoli ha sofferto un pochino. E abbiamo, secondo me, anche volontariamente a quel punto cercato di fare un po' di attesa e contropiede, che non è una delle nostre armi, specialmente se non hai Osimhen. Lo strappo, sì, fino a un certo punto lo può reggere Raspadori, lo strappo ce l'ha Politano sul breve ma non sul lungo, idem Kvara, insomma. Questo più o meno è stato il secondo tempo. Siamo già abbastanza provati dai fermenti orientali, l'Occidente si preoccupa e dice ok, stiamo parlando, stai entrando nel discorso. Io ho ricevuto dagli amici abbonati sul gruppo un po' di video a riguardo insomma, vari scontri degli ultras. Non so le dinamiche, assolutamente condanno qualsiasi tipo di violenza a prescindere. Siamo proprio ancora, stiamo parlando di cavernicoli a tutti gli effetti. Sicuramente, non li ho sentiti, ma sicuramente ci saranno state le solite cose sugli spalti. Sentiremo di multine, maxi multine, poi domani, dopodomani, e facciamo finta che non è successo niente. È sempre così. Ciao Francesco, stasera niente biscotti. Parlando di cose serie, è vero, ho letto il giocatore più importante della storia dello United, ho letto il tweet di Fabrizio Romano, RIP, Gazzella Bella, partita che per me oggi ci dice poco, aspettiamo test più probanti, cambi discutibili anche oggi. Non lo so, io sui cambi discutibili non so se avete già visto la reaction, perché io il cambio non lo giudico a posteriori, perché poi a posteriori è facile. Io facendo la reaction dal vivo dove registro, il cambio lo giudico al momento, anzi addirittura lo chiedo, lo chiamo, se non arriva non arriva. E sui cambi io me li sono spiegati, poi sentiremo se arriveranno delle domande a Garcia e me lo potrete dire voi. Il cambio Zanoli-Mario Rui, io avevo chiesto proprio il cambio Zanoli di Lorenzo. Perché io vedo ancora Di Lorenzo molto molto affaticato, non è il capitano, non è quello che conosciamo noi che fa la doppia fase benissimo, l'ho visto ancora un po' sulle gambe in alcune situazioni e ci poteva stare il cambio Zanoli di Lorenzo. Entra Zanoli ma esce Mario Rui. Secondo me, io me la sono spiegata così, perché stavamo soffrendo un pochino la pallata dei quinti. Faraoni spingeva molto con Terracciano, Bonazzoli su quella zona, insomma, e ci sono state delle situazioni in cui abbiamo sofferto. Mario Rui ovviamente la fisicità la soffre se gli fanno la pallata in testa, qualcosa ha risolto anche di testa lui, però qualcosa no, e quindi secondo me là c'è stata l'esigenza. Mario Rui è già ammonito,
metto Di Lorenzo che mi copre un pochino meglio fisicamente, con Zanoli che fa lo stesso lavoro dall'altra parte. Così mi sono spiegato. Poi Simeone Raspadori è un cambio logico, perché non puoi far overgiocare Raspadori, anche perché hai solo loro due, quindi li dovrai gestire, perché abbiamo adesso la Champions, poi arriva il Milan, quindi andranno gestiti bene. Lindstrom, Kvara ci sta dopo il secondo gol, ci sta che esce Kvara, e io avrei voluto vedere Lindstrom anche a sinistra. Quello che non ho capito è perché poi quando entra Zerbin passa Zerbin a sinistra e Lindstrom di nuovo a destra. Infatti se andremo a vedere poi le posizioni medie di Lindstrom sta un po' a tutto campo, non mantiene bene la posizione. Sulle posizioni ancora non benissimo, siamo stati molto spesso un po' confusi nel rientro, nell'accompagnare poi il rientro quando si scappa tutti insieme. E poi chi più? Vabbè sì, Zerbin, Politano e Gaetano Zielinski anche lui un po' stanco. Ricordiamoci che sia Lobotka che Zielinski erano un po' affaticati dal rientro delle nazionali. Idem dobbiamo pensare per quanto riguarda Elmas, ci hanno fatto sapere che non era al massimo, non era al meglio. Esatto, si chiede proprio di Elmas e niente, si dice che praticamente è d'accordo con il giocatore, non aveva recuperato abbastanza. Ringrazio e saluto Giovanni Trapani che ci raggiunge tra i nuovi iscritti, benvenuto. Stanco, anche in nazionale non è andata bene, è proprio vero Silvana, è assolutamente vero. Un po' anarchico ma buoni spunti, esatto, sta un po' a tutto capo, deve trovare la posizione, ecco perché secondo me si inserisce bene come trequartista che cerca un pochino la zona, un pochino secondo me non lo riesci a mettere alla destra fisso, cercherà comunque una zolla di campo un pochino più a lui congeniale. Ce l'ha lo spunto, però aspettiamo, perché abbiamo aspettato Nathan, abbiamo aspettato Cajuste e stanno dando delle risposte secondo me importanti. Aspettiamo anche Lindstrom, non c'è fretta se Politano mantiene questo tipo di forma. Se Politano ce la fa a mantenere questo tipo di forma, non c'è fretta, non ho fretta di vedere Lindstrom in campo. Con Kvara e Politano così va più che bene. Poi dopo devi gestire anche proprio il minutaggio generale. Lo ha detto Garcia, Mario l'ho tolto per una munizione. E allora Garcia, si vede i video e lascia i like. Raspa e Simeone in questo periodo si alterneranno. Ok, sono tranquillo con loro, ma possono giocare anche insieme. Il Verona ha tirato troppo. Ci siamo. Proprio ci siamo. Il giocare anche insieme è una cosa che secondo me vedremo solo in condizioni di difficoltà. Cioè se il Napoli deve recuperare, se sta pareggiando, se sta perdendo, allora tu lì pensi di sfruttare la doppia punta che o la Raspadori dietro Simeone, insomma è semplice da immaginare, ma questo è un discorso che ci hanno insegnato anche gli allenatori all'epoca. Vi ricordate quando Spalletti era alla Roma, ci fu una polemica con Panucci che gli diceva tu togli Dzeko che sta lottando per la classifica dei cannonieri sul 4-1 e Spalletti dice ma io uno ce ne ho e c'ho tutte le partite che devono arrivare, lo devo assolutamente tutelare e conservare perché altrimenti non posso poi privarmene e non posso rischiarlo per tutta la partita. Gli allenatori ragionano così, se tu metti tutte e due le punte in campo e poi dopo devi cambiare la partita, come fai? Metti un cambio un pochino più conservativo, metti un centrocampista, quindi sarebbe sempre meglio alternarli. Per la prima volta in stagione senza Osimhen chissà, ho visto il Napoli voglioso e molto simile a quello dell'anno scorso. Cajuste personalità importante. Meret ottima parata su Bonazzoli, poi il gol è anche colpa sua. Le respinte erano centrali. Sì, sulle respinte sì, siamo d'accordo. I passaggi non ne parliamo, sul cross non si esce, non si blocca, sto esagerando. Un pochino sì, però stai parlando insomma di quello che è successo, perché c'è stata un'uscita al limite dell'area piccola dove secondo me non c'erano avversari e avrebbe potuto bloccarla e la respinge. Non so se è sempre una questione di quanta solidità lui sente da parte della difesa e quanta ne comunica con le sue uscite e con i suoi interventi. Ricordiamo che Rachmani-Nathan era una novità perché finalmente questa poi potrebbe essere la coppia titolare nelle idee di Garcia.
secondo me si sono comportati anche benino, però troppo, sono arrivati al tiro troppo, quindi non si potranno dare, secondo me, voti troppo alti per entrambi. Lo stesso dicasi per i terzini. Di Lorenzo un po' sofferto. Mario Rui, la presenza, il suo modo di interpretare il ruolo del terzino in attacco in maniera propositiva, cosa che fa anche Olivera, però c'è stato un momento proprio della partita dove a un certo punto il telecronista dice Mario Rui solissimo che si propone e va al cross. Eccolo, il Tore Falanga. Recupereremo il discorso di Mario Rui. XG87 266 K77 aveva fisso, esatto, proprio di questo stiamo parlando, spesso due addosso, altri due a coprire le traiettorie dei passaggi, ma con Rui rende meglio. Caiuste molto bene, fammi recuperare il messaggio di Tore, ecco qua, Caiuste molto bene, non avevo dubbi, bene Lind e Nathan, esatto, proprio di questo stiamo parlando. Ad un certo punto Kvara, Mario Rui solo che avanza e può mettere il cross, poi devi mettere cross bassi perché altrimenti non serviva a niente. Bene, ma perché? Perché Kvara aveva preso palla, si è accentrato palla al piede, viene raddoppiato, triplicato, alle volte 4 intorno, significa che si libera lo spazio ed è lì che poi il terzino deve andarlo a occupare questo spazio. Noi abbiamo avuto il maestro che ci ha spiegato l'occupazione degli spazi con Spalletti, perché tu puoi creare dei presupposti, ma poi i giocatori devono prendere delle decisioni e devono andare a occupare quegli spazi che si sono liberati, e lo ha fatto Mario Rui. Lì, capito, la seconda volta metti il dubbio al terzino o alla mezzala che viene ad accorciare, che faccio? Vado a raddoppiare di nuovo Kvara o tengo un occhio alla possibile discesa del terzino? È lì che si crea veramente la rumba che ti serve per cioè, questa è un'altra squadra che si è chiusa in difesa e ci ha aspettato. Però il Napoli, se lo fa bene, se fa girare bene la palla, hai voglia a chiuderti, alla fine sfondi, e quindi questa è la cosa positiva. Kvara, se hai uno che ti aiuta nella costruzione, non è costretto sempre a puntare da solo, e quindi può fare quel passaggio filtrante, può andare all'interno anche senza dribblare, però ti porti dietro due avversari. È questo proprio che deve fare quella catena, e grazie sempre Tole. Poi tra l'altro Tore, ti dico, tra te e Lucio, io non lo so se oggi, perché poi finita la live devo andare a fare il che fare, quindi probabilmente dobbiamo rimandare ancora una volta quella chiacchierata. Però vabbè, teniamoci in contatto perché ce la faremo, recupereremo. Michele, non mi è piaciuta la difesa di Lorenzo in difficoltà. Esattamente, assolutamente. Andatevela a vedere la reaction, lasciate il like qua, andate un attimo a vedere la reaction e poi ritornate, perché lo dico proprio subito, che dal primo secondo dove ci attacca il Verona, perché ricordiamo che spesso si parla di approccio. Il Verona parte forte e ci mette proprio in difficoltà prendendosi quei 3 calci d'angolo, e Meret è subito impegnato. Proprio la paura dei calci piazzati, perché quando io vedo la formazione dico benissimo, l'unica cosa è tenere sempre il pallone, fare meno falli possibili, perché se fai un fallo loro ti fanno il calcio di punizione con la pallata e hanno questa fisicità che possono sfruttare. Il Napoli aveva un'unica possibilità, non ci venivano nemmeno a prendere altissimi, quindi dovevi far girare bene il pallone e tenerlo il più possibile. Hai Raspadori che viene a legare il gioco, quindi questo è stato il piano gara. Ci sta, è logico, non dici ragazzi, non capisci che... C'è stato il pensiero, è andato anche a frutto, onestamente, quello che è stato il piano gara iniziale. Poi durante la partita non benissimo, però l'importante è aver creato quei presupposti, si sono studiati i punti deboli e i punti di forza, e dovevi scegliere qualche cosa. Se andavi ai duelli era peggio. Quindi bene così. Rui, Zielo, Kvara ritornano in bei tempi di Gulam, Hamsik, Insigne. Sì, su quella catena noi ci divertivamo e ci continuiamo a divertire. Portiere campione d'Italia nazionale, devi dare sicurezza. Sì, lo so, hai ragione, è proprio lì su cui noi parliamo e ci interroghiamo partita dopo partita. L'importante è non avere il pregiudizio, io lo sai come la penso.
se abbiamo il pregiudizio, io per esempio il minimo di pregiudizio ce l'ho con Oliveira, perché rispetto a Mario Rui vedo una velocità di pensiero non eccelsa di Oliveira, e quindi quando non vedo quelle cose che si potrebbero fare su quella fascia, c'ho un pochino di retropensiero su Oliveira e dico preferisco sempre Mario Rui. Però quando Oliveira performa bene e ci dà motore e ci dà quello che ci deve dare, stiamo lì pronti ad esaltare la partita di Oliveira, partita dopo partita, senza tranciare, perché altrimenti io la vedo così: quelli che tranciano diventano virali subito perché tranciano, o hanno ragione, gli va bene e quindi tutti quanti avevi ragione, o gli va male che viene smentito e diventa virale lo stesso perché tutti quanti vanno a dire oh, hai sbagliato, non capisci niente di pallone. AM. Allora, fatemi leggere. Ora che sei in confidenza con VDL, puoi chiederle di ricordare ai nostri giocatori che il regolamento non vieta di tirare in porta. Allora, ti riferisci anche... Sì, nel secondo tempo io ho gridato al cincischio, si è cincischiato un pochino, ci sono state almeno un paio di occasioni dove il Napoli avrebbe potuto tirare prima, abbiamo cercato di entrare in porta col pallone, una volta penso Kvara, una volta Simeone, una volta Zielinski, spesso dovevamo essere un pochino più, puntare diretti e provare anche a tirare. E lì è mancata un pochino di la cazzimbo, è mancata la cazzimbo, è semplicemente scelta sbagliata. Io sono in confidenza con VDL, ma non penso che se ne occupi lei, c'ha veramente tanto di cui occuparsi già. Ma è normale dopo il 3-1 a Verona, il Verona attacca, non ha niente da perdere. Esatto, è normale. Il problema secondo me era fare il quarto gol, abbiamo avuto tante occasioni, questo mi ha fatto incazzare, ciao a tutti. E ci sta, Alessandro, è normale. È chiaro che sul 3-0 noi abbiamo saputo, no? Dice il 2-0 non ti fa stare tranquillo, sul 3-0 già puoi ragionare un pochino, poi quando ti fanno il 3-1 ovviamente è come se stessi 2-0, quindi ce l'hai un pochino quella tensione. Ragazzi, sono partite che scottano, il pallone è più pesante, perché si può raccontare quello che vogliamo, ma adesso il Napoli non può più fallire, tutte le partite sono da vincere, uno può essere più comprensivo se l'avversario di alto livello ti mette in difficoltà e gioca meglio di te, è chiaro che sei più comprensivo, ma adesso servono i punti e quindi il pallone giochi con meno la tranquillità. Noi abbiamo giocato un campionato intero con una tranquillità e una serenità che ti dà solamente stare là in vantaggio davanti a tutti, e seppure ne stecchi una devono andare bene tutte le altre. Invece il Napoli si trova nella situazione opposta, adesso seppure vinci, se non steccano le altre non hai fatto niente, quindi il pallone è un pochino più pesante ed è naturale che dopo il 3-1 ti viene un pochino quel dubbio, oh loco, se ne fanno un altro, poi dopo le pallate, succede un casino e si va in confusione, e sulla confusione il Napoli non è il massimo delle squadre. Dirò una castroneria, sicuri che Demme non sarà schierabile in caso... Demme è fuori dal progetto, se lo metterà, secondo me sarà... non è nemmeno un bel momento, perché o lo fai rientrare nelle rotazioni oppure utilizzarlo solamente quando sei disperato non è neanche una cosa corretta, secondo me. E ringrazio anche Nando, come urlerebbe Pappalardo, ricominciamo. Com'è bella, dico, com'è bella Maradona. Devo ancora sviluppare l'algoritmo con AI, qualche cosa che mi fa alternare il gol di Maradona, che è bellissimo, ad altri gol che posso cercare e trovare. Lo farò, prima o poi lo farò, gli amici Bellini mi aiuteranno. Buonasera Andrea. Bene così, c'è il ritmo, Zanoli bravo, Di Lorenzo instancabile e lodevole per l'impegno, ma a sinistra è un'altra storia. Devono ruotare, siamo pochi, sicuramente. Speriamo di recuperare Elmas, perché è chiaro, secondo me questa è una partita dove adesso è entrato Gaetano, ma ci poteva stare Elmas per far rifiatare Zielinski, era proprio perfetto. E ci poteva stare anche dall'inizio, se vogliamo, però è giusto e logico che abbia giocato Cagliuste al posto di Anghissà.
Speriamo sia solamente un affaticamento dovuto alle nazionali e niente altro, anche perché stava giocando molto bene in nazionale e Elmas merita più minutaggio. È chiaro, è giusto crearsi il problema di Dem perché non è carino, ma anche Elmas che gioca pochissimo è un caso assolutamente che va risolto, perché non mi pare proprio un caso di avere tanto di quel talento e non sfruttarlo. Francesco Fucci: è bastato un Napoli normale. Questa se ne può parlare. Che Cajuste sicuramente ottimo a centrocampo. Napoli normale, io non lo so se è un Napoli normale, Francesco. Io so che mi è sembrato più un Napoli più che normale, cioè veramente ottimo nel primo tempo, e un Napoli insufficiente sotto la sufficienza nel secondo, perché nel secondo tempo poi noi giustamente la pareggiamo 1-1 soffrendo più del dovuto nel secondo tempo, se facciamo queste divisioni. E questa è una cosa secondo me su cui Garcia si deve interrogare, perché spesso abbiamo analizzato partite dove un tempo fai bene e l'altro tempo meno, quindi dobbiamo interrogarci sulla tenuta fisica, perché alle volte fai meglio anche il secondo tempo, quindi non è un problema che sei stanco e sei distrutto. Tenuta fisica, tenuta mentale, un po' di paura, poca convinzione, c'hai meno fiducia, ti entra un pochino di paura addosso. I cambi, dobbiamo noi ci possiamo interrogare, ma quello che si deve interrogare ovviamente è Garcia, perché è lui il responsabile. E fatemi sottolineare, esatto, questo Napoli dietro De Laurentiis, gran bel sostituto di Garcia. Fatemi sottolineare che Garcia che si deve, perché altrimenti se cominciamo a dire che questa vittoria l'ha fatta Aurelio De Laurentiis perché è venuto a Castelvolturno a fare gli allenamenti, poi adesso si vedranno belli chiari quelli che sono schierati a prescindere da una parte e dall'altra, se hanno delle... Perché quando tu poi fai l'incontro con i giornalisti invitati da te, selezionati, e quel giornalista che viene invitato, e alcuni vengono salutati per nome, cioè vengono citati, eccetera, eccetera, siete convinti che poi farà una domanda che ti mette in difficoltà? Oppure la domanda che ti mette in difficoltà significa che Lombardo se lo segna e poi non viene invitato più? È questo che poi si scatena. E non è una cosa nuova, lo sappiamo, ma noi qua da esterni che non siamo coinvolti, perché a noi non giochiamo sicuramente, lì possiamo capire, possiamo unire i puntini e vedere come verrà narrata, come sarà la narrazione di questa vittoria dopo questo intervento di De Laurentiis. Siccome giudichi la prestazione di Jack, a mio parere ha giocato un'ottima partita, era sempre tra le linee a smistare palloni e poi sempre lì davanti a mettere palle. Sì, per i compagni, assolutamente. Angela ha fatto il lavoro che mi aspetto da Giacomo prima punta, cioè che viene incontro, che lega bene, ha poi questa facilità di tiro. Il paragone, io lo insisto, se mi sentite ridire delle cose che vi ho già detto, è perché poi si collegano nuovi amici bellini, quindi voglio sottolinearle quelle che sono le intuizioni o le possibilità. Me lo disse Antox e io con Antox sono d'accordo con l'illuminazione. Raspadori è un Lautaro Martinez, per fisicità, è tosto, magari non ha quell'elevazione, perché Lautaro Martinez ha anche colpo di testa, però come tipo di punta che poi cerca lo spazio e va subito al tiro, entrambi i piedi, forse c'ha più rifinitura Raspadori e Lautaro c'ha più finalizzazione, ma Lautaro è anche titolare fisso in quella zona. Se tu cominci a utilizzare Raspadori titolare fisso là, magari può raggiungere anche quei numeri. Quindi come struttura di giocatore, come caratteristiche, secondo me è assimilabile a Lautaro. E fa ancora più lavoro di raccordo. Se tu immagini Raspadori in un 3-5-2 di interiana memoria e di impostazione, secondo me fa quel lavoro là, che può fare la prima punta o la seconda punta, e va bene, va più che bene, molto meglio, e questo insisto, insomma, molto meglio lì al centro del gioco che non su una fascia smistato, perché non ha
lo spunto del dribbling secco, non ha la lunghezza della corsa che invece ti garantisce Kvara, anche sulla destra così e così. È lì che secondo me Raspadori ti garantisce più la prestazione. Non è stato detto, ma è bene ribadirlo sicuramente, Carmine, e questo resta agli annali. Cagliusto oggi degno del migliore anche sa di quando gioco con gli scarpini. Esatto, mi facevano sapere che poi Anghissà ha firmato un nuovo contratto, penso con l'Adidas, ha presentato le scarpe, tutti quanti mi hanno taggato su quella foto dicendo penso a te e rido, perché noi ci siamo inventati sta cosa, dice Anghissà a piedi nudi, Anghissà scalzo, Anghissà con le ciabatte e Anghissà con gli zoccoli, a proposito sempre di Giulietta. E quindi Anghissà le scarpe, speriamo che si metta le scarpe nuove e quando tornerà a disposizione, dovrebbe recuperare prima del previsto Anghissà, sia continuo nella sua prestazione, perché un Anghissà continuo ti significa fai giocare meglio Lobotka, fai giocare meglio Zielinski, va tutto alla grande, mentre un Anghissà che attacca e stacca, i compagni dici ok, sta Anghissà là, non devo andare a raddoppiare, e invece capita che viene poi sovrastato tecnicamente o anche fisicamente, in velocità soprattutto, e là si creano diventi in inferiorità numerica, non c'è dubbio. Allora, avete vinto contro i morti, TVB, Caronello, ti voglio un bene dell'anima, sempre quando avete, no? E quindi vuol dire che non sei dei nostri, mi fa piacere che tu sia qui con noi a lurcare e a partecipare alla live. Partono i ti voglio bene della... Ma chi sei proprio il simbolo del Verona? Sei del Verona? Cioè stai parlando dei morti come tua stessa squadra oppure no? Fammi sapere perché sei sfizioso. Tu con chi vinci? Con Manchester City tutti i giorni? In Italia siamo noi, in Italia. Partono un po' di TVB, magari Nello non lo sa, ma noi siamo così, noi accettiamo chiunque all'interno della live, c'è un bel rapporto anche con i tifosi avversari che hanno voglia di fare analisi e che si interessano di calcio. Io quest'anno mi sono riproposto anche di cercare di parlare un po' delle altre squadre, perché se siamo solo napolicentrici non capiamo il calcio a 360 gradi, dobbiamo capire chi ci sta intorno, altrimenti non si fa una buona analisi del calcio. E quindi noi siamo così. Se poi uno vuole venire solamente a rompere i cosiddetti, io ti mando un abbraccio virtuale, un bacino anche sulla guancia, perché è una questione di poco affetto con i tuoi stessi tifosi e devi venire qua. Partita difficile, Verona molto vigoroso, credo che non siamo al top atleticamente, secondo tempo sempre in ritardo sulle seconde palle. Sì, Massimo, sì. Non lo so se è una questione fisica, perché il Napoli alterna cose momenti dove sembra andare al doppio degli avversari e momenti meno. Capiremo nell'analisi poi domani, analizzando anche i numeri, analizzando quanti chilometri, perché ricordiamo che nell'ultima partita del Napoli che ha perso la Fiorentina ha corso 8 chilometri in più della sua media. Però perché? Perché abbiamo corso dietro alla Fiorentina e lì a volte correre di meno vuol dire che hai tu la palla e gestisci tu quando andare. Il movimento difensivo di Nathan intorno al 35esimo mi fa capire che ancora ha bisogno di tempo, ma va bene così. Rivedrò tutto, non ricordo questo intervento di cui mi parli, però sì, anche lì adesso c'è bisogno di nuove... Bisogna creare la sinergia anche con Rachmani. Finora Nathan le ha giocate praticamente tutte con Ostigard, più Olivera che Mario Rui, quindi ci devono stare delle sinergie di movimento. È proprio sui movimenti di tutta la linea e di tutto, quando scappiamo tutti insieme, che c'è ancora un pochino più di confusione e non benissimo. Ancora notizie di Tafferugli, male Domenico, grazie mille. Altrove e allora te ne hai. TVB, io insisto, più tu insulti e più TVB, e ti lascio anche in chat, scrivi quello che vuoi tu. Arriva il vocale, vedi come reagiamo noi, un caffè pagato a Napoli, noi reagiamo così. Vieni a Napoli, Nello, vieni a Napoli e vieni a vedere una delle città
più belle del mondo, crediamo amore, ma sì. Ah, sei Viola di Rabbia. Va bene, Nello. Mi hai annoiato. Hai lanciato una freccia dritto dentro al Kvara mio. Bello. Chissà se questa adesso è la nuova esultanza che hai inaugurato con la Georgia. È diversa da quella che faceva Calaiò, che si inginocchiava e scoccava una freccia verso i tifosi. Lui ne scocca 3 in rapida successione, è ancora più grintoso. Questa cosa qua è bellissima, onestamente, l'ho postata sul mio Twitter e non me l'hanno cancellata, quindi quella sì, si può ottenere, e il gol di Lobotka no, mentre tutti gli altri account potevano fare anche il gol di Lobotka senza problemi. Vabbè, allora andiamo a leggere altri messaggi. Union Berlino ha perso 3-0 in casa. È vero, Silvana, mi pare che ne hanno perse 8 consecutive. Non stanno in una grandissima forma e non vanno sottovalutati. È chiaro che la mia prima risposta, il mio primo commento è questo: guai a sottovalutare, perché è una partita di coppa, è una partita dove cercano di esaltarsi e di scrollarsi di dosso questo periodo nero. Il Napoli è famoso per far resuscitare squadre moribonde, quindi sono però vulnerabili e dobbiamo tenerlo presente. Questo deve dare fiducia nei nostri nell'attaccare con coraggio, senza mai ovviamente sottovalutare l'avversario. Oh, mi sono scordato niente, sono solo un po' indietro con i messaggi. E perché proprio contro di noi? Esattamente. Ok, Nello, è 1, è 2, è 3. Darustain, viva il Vesuvio, lo dico anche io, ma ovviamente tu lo pensi diversamente. Darustain, come si... Se clicco qua, ban user e cancella i suoi commenti. Benissimo, perché noi amiamo tutti, accettiamo tutti, dopodiché si arriva al razzismo vero e proprio e io ti mando verso l'uscita, ti spingo verso l'uscita. È già fatto Fabio Bersani, benissimo, non c'è problema. Allora, vediamo questo vocale che ascolto volentieri. È una considerazione di natura tattica, anche se devo fare i complimenti a Meret oggi, ok? Perché i complimenti a Meret oggi vanno fatti. Quando Kvara o Politano attaccano, quindi quando il Napoli attacca sulle fasce, ho notato che le squadre avversarie raddoppiano sempre il nostro portatore di palla, quando invece il Napoli a difendere spesso e volentieri c'è l'1 contro 1 o al massimo sono Kvara stesso e Politano che devono fare la fase difensiva, mentre le altre squadre abbassano le mezzali. E ho notato che sia Caiuste oggi e Zielinski, ma quando anche c'è Anghissà e Zielinski non lo fanno mai, e qualora il Napoli poi recupera palla non abbiamo una superiorità numerica per partire in contropiede. Credi che sia una cosa che si possa registrare? Intanto il Torino sta dominando con l'Inter. Fa bene questo finale. Io credo sia una questione di modulo, perché con il 4-3-3 devono per forza, se tu allarghi poi anche le mezze ali per andare a raddoppiare sulla fascia, si crea il buco per l'inserimento poi dei loro centrocampisti e Lobotka resta da solo. E a quel punto poi per occupare un eventuale passaggio all'indietro verso il centro, uno dei difensori centrali deve spezzare la linea e andare in avanti, e secondo me si crea la difficoltà. Il raddoppio deve essere fatto secondo me da Politano e Kvara in fase difensiva con il modulo 4-3-3. In questo caso tu mi parli del Verona, potrei scavare nella memoria per capire le altre squadre con modulo diverso come lo facevano, però con il Verona con una difesa a 3 ovviamente c'hai i lunghi, no? I quinti lunghi che arrivano, un pochino ti può spingere il braccetto per andare a chiudere, e comunque c'hai 2 centrali che ti restano in aria, e un pochino le mezze ali possono venire addirittura a triplicare. È una domanda interessantissima. Qua queste sono poi le domande. Immagina Fabio Versatile davanti a Garcia che gli fa una domanda, Garcia comincia a sudare. No, non è sudare. Garcia secondo me risponde con grande piacere alla domanda tattica. Se poi
tu soppesi l'ambiente giornalistico e vedi che al massimo ti chiedono ma come si sente psicologicamente, così, è chiaro che passa anche la voglia di andare nello specifico delle domande tattiche. Sono pochi quelli che si interessano a questo. È tutto il livello che dovrebbe essere spinto verso l'alto, a partire dai giornalisti, così in automatico anche i tifosi sono costretti a crescere proprio di cultura calcistica. Se parliamo di meno delle cose psicologiche, parliamo un pochino più di campo, è inevitabile che ti porti dietro i tifosi appassionati. Si vuole fare, non si vuole fare, è un po' più difficile, perché per fare queste domande devi essere preparato, perché altrimenti rischi di avere una risposta che ti sbugiarda se non studi, perché solamente gli allenatori si devono aggiornare, devono studiare il calcio in continua evoluzione. No, anche chi ne parla, anche i giornalisti, e non tutti hanno la voglia di farlo, fanno una bella vita, hanno fatto questo mestiere parlando della fuffa per tanti anni, fanno la bella vita lo stesso, chi glielo fa fare? È la voglia proprio che manca. Umberto, dopo 2 mesi ancora non capisco il gioco che sta provando a imporre Garcia, l'unica cosa che vedo è che i giocatori non hanno posizione fisse. Forse lo capisci tu, un video del futuro. Umberto, servono più partite, adesso siamo alla 11ª complessiva e ancora abbiamo visto cose diverse, cose simili onestamente a quelle che facevamo l'anno scorso. Poi anche nell'analizzare proprio i numeri, io ho fatto un confronto Spalletti-Garcia quando si parlava poi dell'esonero di Garcia, e se vai a vedere i numeri veramente siamo là, veramente scopriamo che la grande differenza è che il pallone girava in maniera molto più veloce, quindi il Napoli faceva più tocchi, più passaggi, e c'erano anche più passaggi lunghi, e questo non ve lo dirà nessuno perché oramai è passato il discorso di che Garcia fa il lancio lungo, e non è assolutamente vero, i numeri lo smentiscono. L'idea della pallata ce l'aveva anche Spalletti e la metteva in pratica anche di più, se poi vai a fare la media dei passaggi. 10 partite sono poche, 11 partite sono poche, quindi aspetto ancora di studiare di più, di avere la squadra un pochino tutta al meglio. Adesso non abbiamo Simen, quindi si deve risviluppare un tipo di gioco più palla a terra. È ancora un po' ibrido il gioco, ma anche Spalletti era ibrido, perché non era solo possesso, non lanciamo mai, non era solo lanciamo, e Spalletti ha cercato di dare quel di più che mancava. Perché mi è piaciuto Spalletti? Perché quando Spalletti si è insediato, lui è partito dai complimenti a Gattuso e ai ragazzi per quello che avevano fatto di buono. Adesso arrivo io e piano piano cerco di capire con lo studio dove si può fare meglio e dove si può limare e far crescere la squadra. Sono serviti 2 anni, sono arrivati. Garcia, quello che non mi era piaciuto è che ha detto non fate il paragone con io sono io e non voglio fare il paragone col passato, non mi interessa. E invece no, tu devi apprezzare quello che hai fatto nel passato, sicuramente te lo sei studiato, non lo rinnegare, parti da lì e ricomincia. E la pallata che abbiamo visto un pochino più insistita, per esempio contro la Lazio, era una scelta logica, perché noi il problema contro la Lazio fu proprio la gabbia intorno allo Lobotka, e parlammo proprio, bisogna avere memoria, parlammo proprio, e se poi ti bloccano Lobotka come si fa? E lì le problematiche del Napoli, solo che un Napoli che aveva già vinto ampiamente lo scudetto, quindi ce ne siamo fregati altamente, e invece no, c'era probabilmente anche la ricerca di soluzioni alternative. Quando ti fanno bene le marcature preventive non puoi far girare intorno allo Lobotka la squadra. Dobbiamo avere un pochino di calma e di pazienza. È comprensibile, perché sono più delle scelte di alcuni cambi che non sono piaciuti. La partita della Fiorentina lascia delle cicatrici, però se non siamo innamorati di una nostra idea e analizziamo partita dopo partita, secondo me ci troviamo meglio e facciamo meno errori. Quindi sicuramente lo faremo, lo approfondiremo ancora. Allora, non è meglio questo centrocampo con Zielinski e Lobotka che costruiscono che quello con Anghissà? Dipende da Anghissà, cara Repubblica delle Due Sicilie. Se Anghissà sta bene, ricordati il centrocampo dell'anno scorso con Anghissà, Lobotka e Zielinski, uno dei migliori centrocampi d'Europa.
la partita contro il Liverpool per prendere un esempio, ma sono state innumerevoli le partite dove quel centrocampo si compensa bene nelle sue caratteristiche. Zielinski si può abbassare e può dare una mano, come è giusto che sia. Cajuste ti garantisce il dinamismo e anche l'interdizione che ti può garantire chissà. Va benissimo, non mi metto però a rinnegare quello con Anghissà. Se Anghissà c'ha le scarpe, però se non c'ha le scarpe, lunga vita a Cajuste. Esatto, Fabio, è questo che stavo cercando di ricordare, che c'era Krunic che... Sì, però forse noi poi non siamo bravi a prendere quegli spazi lasciati da Krunic, perché ci andavamo a intruppare, ricordi quell'intruppo? E quindi anche se Krunic lascia la posizione e non si crea una cosa libera, perché vengono anche dietro, che chi c'era all'epoca? C'era Brahim Diaz che comunque veniva molto dietro. Era tu se affronti il Napoli a viso aperto è difficile, era difficile, adesso questo è un Napoli diverso. Se lo affronti con attesa, con i raddoppi e poi parti in contropiede, ci puoi trovare scoperti. È una bellissima cosa da studiare. Se il Toro non segna Lautaro, il Toro, perché poi non dici il Toro Lautaro, ma il Toro Torino, Lautaro segnerà al 94esimo. Rispetto al Milan, Verona e il Napoli è andato a fare una partita sontuosa, almeno nel primo tempo. Ciao, sei forte. Ciao a te, Dome. Rimane un Di Lorenzo sovrautilizzato, errore sul gol subito per stanchezza mentale. Oggi il Napoli ha gestito la partita nel secondo tempo, le statistiche non dovrebbero nemmeno essere lette. Ma come? Non le leggiamo le statistiche? Le dobbiamo leggere le statistiche, se no se andiamo solo a sensazione facciamo degli errori, come ve li ho spiegati prima. Fa solo la palla lunga. Falso. Io me li sono conservati certi dati. Per esempio questo, che non me li rubano questi dati, perché non va bene per la loro narrativa. Però vedi, i passaggi totali, sempre facendo una media, la media dei passaggi a partita, vedete, tanti passaggi in più per Spalletti, ma anche più passaggi lunghi, perché quelli sotto sono i passaggi lunghi. Però se fai la comparazione, comunque c'è l'idea di questi sono numeri medi che non si trovano in Serie A. Non li fa nessuno, e quindi sotto questo punto di vista dobbiamo essere onesti nell'analisi. Ecco perché si leggono i numeri, altrimenti vabbè. I secondi 45 minuti fanno una storia a sé. Sì, però secondo me questo è proprio il problema da risolvere. Cioè, tu sei riuscito a impostare la partita come volevi dopo la sfuriata iniziale del Verona, perché parlavamo dell'approccio. L'approccio è stato tosto, il Napoli ha tenuto a botta, non si è disunito, non è andato nel panico, è riuscito a respingere i primi assalti, dopodiché 67% di possesso palla nel primo tempo. Lì proprio questo devi fare, non fare storia a sé, non fare un'altra partita nel secondo tempo, ma continua a martellare come se non ti fossi fermato mai. Lì non lo so se ti arrivano delle notizie, se ti arrivano delle indicazioni da parte di Garciete che ti fanno cambiare atteggiamento, se lo cambi tu. Quando noi analizziamo l'allenatore, ci sono tante cose che non sappiamo, a partire dallo stato mentale di ognuno dei ragazzi, che potrebbero entrare loro nel panico. Ricordiamo, lo scudetto pesa un pochino, e quindi vediamo di intuire quello che succede. Gaetano mi pare molto cresciuto rispetto all'anno scorso. Marco, bene che rientri anche lui nelle rotazioni, perché ci serviranno tutti. È impensabile che Zielinski, con un anno in più sulle spalle, possa tenere questo. Zielinski stava fatto un inizio campionato come pochi anni, onestamente, nel Napoli, veramente mentalizzatissimo, continuo nella sua prestazione all'interno della partita. È difficile pensare che possa tenere questo ritmo per tutta la partita, e quindi anche Gaetano, se non c'è Elmas, deve rientrare in queste rotazioni. Non ha avuto molto pallone a disposizione in questa partita, ma deve anche lui. Ancora Minacolo di Sommer, saranno contenti quelli che ce l'hanno al Fantacalcio.
L'anno scorso se prendevano gol non se ne facevano proprio, continuavano a martellare, quest'anno subire un gol sullo 0-3 fa andare nel panico, come dicevi tu, la posta in gioco è diversa. Sì, lì secondo me si può lavorare sulla mentalità, sul avere la certezza delle proprie forze e dei propri mezzi. Ci sono tante cose. Paolo De Genio dice spesso la mentalità te l'aiuta a creare anche la tattica, le certezze tattiche. Tu sai come ti devi muovere in campo, ripeti l'esercizio e in quello trovi le tue certezze anche mentali. Non sempre si può fare, perché poi anche quando c'era la maniacalità di Sarri ogni tanto il Napoli veniva meno, non esiste un calcio perfetto. E diamo il benvenuto anche a Fraschia e nuovi iscritti che ci raggiungono. Ragazzi, i like immediatamente, perché quanti ne siamo? Non lo so, fatemi sapere i like. Quanti tifosi del Napoli ci sono a New York? Ce ne sono. Io ti parlo del mio quartiere nel Queens. Quando abbiamo vinto, un paio di bandiere sono spuntate intorno alle case qui, bandiere del Napoli che sventolavano per lo scudetto. Nei momenti poi di grande così il club Napoli New York si riempie fino all'orlo, quindi ce ne sono tanti. Io non è che li frequento troppo, anche perché mezza volta sono andato lì a vedere la partita con la serenità e non ando bene. Di conseguenza io devo mantenere questo mio atteggiamento solitario nel mio studietto qui tutto azzurro. Il divano è comodissimo. Sec del Torino, l'avevo visto titolare, molto interessante, ci dice Valentino. Chelsea Arsenal 1-0, Fraschia la beva umana, esatto. E andiamo a leggere. Normalmente sarei d'accordo con te, devi continuare a battere, ma se hai 2 partite davanti a 6 giorni devi imparare a gestire, specie se hai 2 gol di vantaggio. Sì, può essere, ci sta come discorso Alessandro. In questo momento non lo stavo proprio tenendo presente. Può scattare, non so se scatta da Garcia, cioè non so se è una richiesta di Garcia, dice ragazzi 2-0, tiriamo un po' i remi in barca senza staccarla dalla partita, ma attacchiamo con meno frenesia perché sta arrivando la partita di Champions League. Ci sta come discorso, e se non l'ha fatto Garcia può scattare nella mente dei calciatori. Ricordiamo che Politano esce con i crampi, ricordiamo che comunque un po' di stanchezza generale ti può arrivare. C'è chi è rimasto a Napoli ad allenarsi, c'è chi è tornato dalle nazionali, quindi dobbiamo tenere veramente presente tutto, e ci sta come gestione anche inconscia. 353 sono le persone, 34 persone, 144, 250, ci sono numeri discordanti. Mettiamoci d'accordo. Un Politano così, con una continuità mai visto fino ad ora. Vero. Siamo al 4º gol, credo, per Politano. Sentivo tutti in trasferta, tra l'altro. E molto bene, magari, ecco, noi abbiamo parlato di un Mario Olivera, il dualismo funzionava perché teneva entrambi sul pezzo, non si sentivano sicuri del posto. Ricordiamo che ogni giocatore poi vede la concorrenza in maniera diversa. Ricordiamo quando c'era la concorrenza Insigne e Mertens, non andavano poi benissimo. Mertens veniva visto solo come quello che ti spacca la partita nei secondi tempi e l'alternanza non giova a nessuno dei due, eccetera eccetera. Forse a Politano la presenza di Lozano gli creava meno benefici che altro. Magari adesso si sente un pochino più tranquillo di essere il titolare inamovibile di quella fascia e gioca con più tranquillità. Politano, se sta bene fisicamente, lo sapete, può essere anche in quest'oggi, ecco qua si vede il piano gara, no? Politano non va sulla fascia, cioè non va fino in fondo per mettere il cross, non lo devi fare oggi. Quindi è logico vedere un Politano che rientra bene, va al tiro, crea lo spazio per gli inserimenti degli altri. Non dovevi andare sul fondo e crossare col destro, ma Politano ce l'ha, quando sta bene, quando sta mentalmente fresco e in grande forma, c'ha anche quello, si rende imprevedibile e poi diventa devastante anche in rifinitura. Sta trovando il gol con più di continuità. Il piano gara era chiaro,
E quindi bene sotto questo punto di vista, perché lì abbiamo i famosi equivoci tattici. Ricordiamo che Lozano, ciao, non servi. Lozano ha fatto un altro, tra l'altro, gol bellissimo con il PSV, quindi un po' troppo in fretta ci siamo liberati di Lozano, però finché c'è Politano in grande forma va bene, e poi vediamo se ci sarà una crescita da parte di Lindstrom per quella zona di campo o se va utilizzato da qualche altra parte, e lì si dovranno alternare i vari Elmas, talvolta Raspadori quando tornerà Osimhen, lo stesso Zerbin che sta rientrando nelle rotazioni. Vediamo. I Granata stanno facendo una partita nella decenza, magari ci fanno un regalo, non sarebbe proprio male. Perché stanno dicendo che Amir è una Shakur per un errore? Ma dai, non vi permettete di criticare l'amore mio. Scherzo, ognuno pensa ciò che vuole, ovviamente. Penso che l'errore, Angela, a cui si riferiscono è sul gol di Lazovic, salta di testa Rachmani e non ci arriva. E lì, secondo me, Di Lorenzo non si aspettava, perché fa proprio e gli finisce il pallone addosso a Di Lorenzo, e poi ne approfitta Lazovic. Ovviamente piano con Rachmani, perché è al rientro, è comunque uno di quelli che è importante, è uno inamovibile. Gli errori li fa anche Ostica, quindi non è che noi abbiamo, caspita, c'hai quello là che non è buono e c'hai il campione del mondo, fai giocare il campione del mondo. No, sono due ottimi giocatori che si possono anche alternare. 356 attivi, 280 stanno guardando l'Inter. Mi fermo, ok. Mi fermo. Ma poi fine primo tempo, quindi adesso devono arrivare i like. Buonasera. Non lo so se si tratta di infortunio grave o di semplice affaticamento e recupera. Aspetto notizie. Non ho idea. Off topic, questa mi piace assai. Poi questo in realtà è giallo, con il green screen viene praticamente torto, però vabbè, questa è proprio la mia infanzia. Quanti gettoni buttati su Street Fighter 2, quanti gettoni. Bellissimo. Pulsate like. 8ª sconfitta di fila, esatto, ne parlavamo Antonio, e si entra anche nel problema dei grandi numeri. Arrivano a fare la 9ª sconfitta consecutiva. Speriamo di non resuscitare i moribondi. Buonasera, secondo me il Verona gioca al suo massimo, la vittoria del Napoli non era scontata, dato anche il periodo di eccesso di critica a livello nazionale. Sicuramente, Rachele. Tra l'altro ricordiamo che con le piccole tu sei obbligato a vincere, non solo perché sei la squadra scudettata, anche l'anno scorso. Se c'è qualcosa che dobbiamo ricordarci di Spalletti è che lui ci disse: ci sono le partite da tripla e ci sono le partite che devi vincere assolutamente. Nelle partite da tripla, negli scontri diretti può succedere di tutto, ti devi imporre e lanci un segnale a tutte le altre. Però quello che era la forza dell'anno scorso del Napoli è che poi le piccole si avvilivano e dicevano è ingiocabile il Napoli, che ci provo a fare? E se ricordate bene, questo era un po' il momento che viveva la Juventus, quando noi vedevamo delle squadre che quasi si arrendevano contro la Juventus, non oppongono nemmeno resistenza, è troppo facile. E questo un pochino l'abbiamo fatto noi l'anno scorso, ma non perché si scansassero, è perché lo strapotere poi in campo, tu lanci un segnale nelle partite precedenti, dici qua non si passa, se tu provi ad attaccarci ti scopri e noi ti freghiamo in un altro modo, se invece stai lì ad aspettare ti buchiamo lo stesso perché abbiamo qualità e velocità. E devi creare questa paura, cioè vieni ad affrontare il Napoli, vieni in casa, ci aspetti a casa tua, deve comunque essere un'impresa titanica a batterci. In questo caso il Napoli ha dato un po' di fiducia agli avversari perché abbiamo steccato un pochino troppo, e adesso dobbiamo speriamo di poterlo fare, rimandare un messaggio di forza assoluto, cioè no, col Napoli non avrai vita facile, ti puniamo se abbiamo punito poco, ecco, anche quando abbiamo avuto le occasioni, perché il Napoli ad oggi è primo negli XG in Serie A ad oggi, ovviamente aspettiamo l'Inter che era prima. Se l'Inter farà ancora di nuovo un paio di gol di XG ci raggiunge, ma il Napoli è primo per XG, non abbiamo fatto però altrettanti gol.
Di conseguenza sì, Garcia tutti i problemi che ha avuto, sì, ma dobbiamo essere noi un pochino più cinici a trovare la porta e a segnare, e là fai avvilire gli avversari. Se invece uno lo sbagli, dice il Napoli alla fine non è così imprescindibile quando attacca, e si va alla grande. Portugal, che poi sei Massimo. Sto mettendo ordine in casa, ma ti sto ascoltando in sottofondo, TV sempre sintonizzata, grazie. Ma vedi, non dovevi nemmeno scrivere, me lo sono ricordato. Alla grande. E mentre voi lasciate like, io cerco di leggere anche dei nomi nuovi, i famosi nuovi nomi, nuovi moni, premettendo che la partita mi è piaciuta abbastanza. Non mi convince molto Lobo in mezzo ai centrali, cosa ne pensi? E l'abbassarsi è un po' il non avere Kim, secondo me. Ti abbassi tra le due centrali, è una cosa che fanno parecchie squadre che giocano col 4-3-3. Si abbassa tra i due centrali, salgono entrambi i terzini, quindi fanno più densità a centrocampo, e tu fai partire l'azione dal basso con più qualità rispetto a Rachmani e Nathan, onestamente. Che succede? Niente. Di conseguenza è una cosa abbastanza normale che si fa, però quando ti abbassi devono abbassarsi un po' tutti, altrimenti si crea quel lungo, la squadra lunga. Se si abbassa lo botte dai due centrali e restiamo troppo alti con le due mezze ali, si crea la squadra lunga. Se invece accompagnano tutti, si possono creare i triangoli, e quindi li fai anche uscire. Il Napoli in questo momento non ha la profondità con Osimhen, però puoi andare con Kvara, puoi andare con Politano. Allora, Cajuste purtroppo non vede la porta, altrimenti staremo parlando di un centrocampista completo. Idem si può dire, togli Cajuste e metti anche Issa. È proprio lo stesso tipo di giocatore. C'ha tanta quantità, si mette davanti al pallone, si prende anche dei rischi con delle scivolate, ma prende il pallone, ha anche l'allungo, lo scatto palla al piede, fisicamente ci sta tutto. Peccato non ha visto la porta, vediamo se può crescere anche sotto questo punto di vista. Anghissà non è cresciuto sotto questo punto di vista, non si può chiedere poi l'impossibile, altrimenti ti ritrovi un Bellingham, ti ritrovi un giocatore a 360 gradi che finisce poi nel mirino delle più grandi squadre in Europa. Per ora io un Cajuste così me lo tengo stretto. Vedrete, il Napoli dovrà pareggiare, il Berlino farà muro, ed è giusto che sia così. Il Milan sarà la prova di dove possiamo realmente arrivare. Calma con lo spumante, abbiamo vinto, pareggiato con le piccole, e perso con la Lazio, Viola e Real in casa. Io penso che nessuno sta stappando spumante. Siamo contenti che abbiamo vinto, perché era talmente delicata la trasferta. Adesso tutte sono delicate, ragazzi, e non è una frase fatta, perché se tu De Laurentiis ti è uscito, ti è scappato, pensavi di non essere registrato, qualsiasi sia la cosa, hai fatto uscire che c'hai avuto dei dubbi e non sei riuscito a trattenerti, è chiaro che l'allenatore si sente un pochino messo in discussione, sia dal presidente, sia dall'ambiente, sia dai giornalisti. Lui ha detto: adesso ho capito quali sono i miei nemici. I tifosi, lascia il tempo che trova, noi possiamo esprimere tutte le nostre perplessità, però Garcia è un altro che sui social ci sta, che posta sul suo Instagram e che legge. Io spero semplicemente che abbia dei collaboratori che gli facciano leggere un po' di tutto, perché ho visto che sia molto piccato in conferenza a dire siete stati esagerati, siete stati sproporzionati. Poi dice qualcuno invece mi ha sostenuto, e anche i tifosi mi hanno sostenuto. Spero che gli facciano leggere tutto e che non gli consegnino solamente le cose negative, perché lì poi si crea quel rapporto in costante frizione, e allora quando vince lui fa lo spavaldo, dice: hai visto, hanno parlato troppo presto, i biscottini eccetera eccetera. Se poi perde, il giornalista invece rincara la dose e dice: si faccia presto, e lo sappiamo bene come funziona. Quindi allora, come lo vedresti Lindstrom al posto di Zielinski? Sì, perché no? Nel senso, in quella zona come mezzala d'attacco, sì, però non so quanto, non gli ho visto fare tanta fase difensiva a Lindstrom finora. Sicuramente la farà. Oggi si è beccato un giallo perché è stato superato e ci ha cercato, insomma,
fare il fallo tattico che deve fare, però è meglio quando non arrivi proprio a doverlo fare il fallo, cioè ti sei posizionato bene e blocchi la ripartenza avversaria. È un ruolo difficilissimo quello che fa Zielinski, perché sei in mezzala e sei sotto punta, devi costruire, devi cucire, devi anche spezzare il gioco. Lindstrom secondo me nelle sue caratteristiche ha quello di ricevere palla, di puntare l'avversario, di scambiare nello stretto, quindi quello che sa fare anche Zielinski, ma guardando sempre in avanti. Non lo so se ha anche quantità per fare la fase difensiva, cosa che piano piano negli anni Zielinski ha imparato a fare. Primo tempo di rarissima bruttezza calcistica. Fatemi vedere giusto per sfizio gli XG temporanei. 0,17 per il Torino e 0,59 per l'Inter, questo su un'app che è diversa da Understat. Io ve l'avevo fatto vedere gli XG, l'aveva detti, sì, ve l'aveva detti Tore Falanga, gli XG della giornata. Insomma, il Napoli legittima chiaramente i 3 gol fatti, o anche insomma la vittoria non era in discussione. Nessuno ne ha parlato, perché nessuno ne ha parlato, ma il rigore su Raspadori c'era. Diciamo che ne parliamo perché non c'è bisogno di parlare, ma il rigore su Raspadori, ginocchio su ginocchio, cioè la prende non stiamo parlando di una simulazione. E se mi dite non c'è la chiara evidente, e c'è un chiaro evidente, non hai visto niente, quindi non hai visto il colpo così, non c'è chiaro ed evidente, a meno che l'arbitro non dice sì, io l'ho visto il colpo, non ritengo che sia di entità sufficiente per garantire la massima punizione in aria, e allora lì dobbiamo accettarlo. Però io lo dico, poi tu, io, gli amici Bellini e abbonati lo diciamo da un anno, stasera vi è stata la certezza: quando gioca il maestro Kvara torna a essere fenomeno e decisivo, e non c'è dubbio. Le mettiamo le cuffiette assolutamente, anche se non voleva arrivare. Vediamo se ci fa la sorpresa Guido anche questa volta. Rigorino si può dare, ma anche no. Caiuste ottima prestazione, grande qualità. Lindstrom al posto di Zero, eresia pura. Buonasera, come hai visto il capitano a sinistra? Rispondi, ti prego. Ma è chiaro che ne rispondo, Giovanni. Di Lorenzo, dove lo metti gioca e ti garantisce impegno al 100%. No, cioè non lo voglio vedere lì. Non voglio perdere il Di Lorenzo che ti fa 5 ruoli sulla destra, sulla sua fascia, che arriva fino in fondo, che ti entra centralmente. Oggi Di Lorenzo, in una partita secondo me in cui era in difficoltà, comunque entra nel gol di Politano perché va lui a riempire l'area. Attenzione, cosa studiata, cosa che Di Lorenzo fa di suo istinto, non lo so, ma Di Lorenzo finisce in aria a saltare sul cross di Raspadori, perché se Raspadori esce dalla zona centrale e viene a rifinire, certo non può saltare di testa Politano, quindi molto intelligente Di Lorenzo che da lì va ad inserirsi. Non lo voglio perdere, tutte queste cose che fa Di Lorenzo, però ho richiesto a gran voce l'utilizzo di Zanoli. Perché? Perché Zanoli deve avere dei minuti nelle gambe, non puoi poi pensare di utilizzarlo solo nell'emergenza, perché poi a quel punto te la prendi con Zanoli e come fai? Deve rientrare anche i compagni si devono abituare all'idea che alle volte non c'è Di Lorenzo e c'è Zanoli e devi giocare un pochino più sull'ampiezza e meno sull'interno per caratteristiche di Zanoli, e poi per far riposare anche un pochino il capitano, perché se il capitano poi le deve giocare tutte, arriva il momento, come sta arrivando, dove si perde lucidità. Lo abbiamo visto con l'Italia, lo abbiamo visto con il Napoli. Dobbiamo nell'analisi dire che ha le sue colpe, però nelle sue colpe c'è anche l'incolpevolezza di doverle giocare tutte. Là, Garcia, dai, non ti preoccupare, fai giocare Zanoli. C'era questa esigenza oggi di apparare anche la munizione di Mario Rui, di sistemare la sinistra. Olivera era tornato troppo tardi, non poteva essere schierato. Mi aspetto, spero, magari non avverrà probabilmente con l'Union Berlino, non avverrà con il Milan. Ecco perché lo chiedevo adesso, un pochino di riposo per Di Lorenzo, perché solo sul 3-0 col Verona puoi far riposare Di Lorenzo. E però c'è stata la scelta di sistemarlo sulla sinistra al posto di Mario Rui.
Sto dicendo da 3 ore di Lorenzo centravanti con Politano più basso. Dalla TV si è visto che Garcia era di... Ah sì? Era Garcia. Vedi. Secondo me soluzione interessante, rubata un po' la Fiorentina forse. Al di là, non diamo troppe... che Italiano è un bravo allenatore, ma non diamo troppi awards, troppi premi ad Italiano, che qualche cosa sicuramente se la sarà inventata lui nella carriera. Però è una cosa che ci fa vedere Guardiola, che ci ha fatto vedere Spalletti, cioè mandare, ci fa vedere Gasperini. Cioè io non sto parlando solo degli allenatori che amo, anche lo stesso Gasperini ha detto: io se mando uno dei miei centrali è più difficile che venga seguito dalla punta, quindi è più facile che resti nell'area avversaria non marcato e creo la superiorità numerica. È una soluzione che porta dei rischi, perché poi ovviamente c'hai il buco se perdi palla, è una soluzione dispendiosa perché devi recuperare poi fisicamente, devi accorciare di nuovo, è una soluzione coraggiosa che però dà i suoi frutti. Un pochino lo faceva Italiano con Igor a centrocampo nella costruzione, adesso con Martinez Quarta sta andando anche oltre, lo sta mandando anche più avanti del centrocampo, lo faceva Guardiola con Stones, Di Lorenzo centravanti. Alla fine è la posizione sua di mezzala che poi va a chiudere l'azione che lo porta ad essere centravanti. Siamo nella logica, ragazzi, del calcio moderno, di un calcio posizionato, tutti di questo calcio posizionale, dove però devi anche prendere delle iniziative e devi farlo. E sai che stai lasciando una zona scoperta. Cajuste vede che tu stai andando, tengo un occhio, Lobotka so che tengo un occhio in caso di perdita del pallone. Raspadori svuota l'area e Cajuste ad occupare quelle zone, soluzione interessante. Esatto, se non lo fa Di Lorenzo deve fare Cajuste e si deve fare così. Il primo tempo mi ha ricordato la partita con l'Ajax in Olanda lo scorso anno senza Osi, scambi veloci, rapidità di esecuzione ho detto Crava, benissimo, è un straripante. Sì, Francesco, e qua mi diverte anche ricordare l'analisi di qualcuno che diceva: ma mo che torna Osimhen come si fa? Il Napoli gioca molto meglio senza Osimhen, e io mi dissi è un non problema, perché il Napoli sì gioca meglio, è chiaro, perché con Raspadori non puoi fare pallate, devi per forza arrivarci con il palleggio ed è più piacevole da vedere. Ma non è che torna Osimhen e resta Raspadori titolare o resta Simeone titolare. Se torna Osimhen gioca Osimhen, e questo valeva l'anno scorso e varrà anche quest'anno. Poi dobbiamo vedere come torna, quando torna. L'infortunio è abbastanza serio, quindi è bene che il Napoli sappia fare anche l'altro calcio anche quando non hai Osimhen. Ma Osimhen non si può mangiare dei gol, ma è un giocatore che ti fa reparto da solo, è un giocatore che se alzi il pallone in aria e fai dei cross ha un colpo di testa come pochi al mondo, quindi è uno di quei problemi buoni, i problemi buoni. Chiara ma non evidente, quello poi non è la ginocchiata che deve essere evidente, ma deve essere l'errore evidente. Continua a ritenere è una definizione questa dell'utilizzo del VAR che serve per uscirsene dai problemi. Chiaro ed evidente errore. Rachmani non mi è sembrato brillantissimo, mi è sembrato Lobo dovesse fare qualche straordinario, sembra siamo meno efficaci nel recupero palla e subiamo un po' troppo. Avversari con qualità ci puniscono, sì, è chiaro. L'abbiamo visto con il Real Madrid. Se tu se tu hai dei avversari con più qualità, se lasci quei pochi palloni sporchi all'avversario ti puniscono. Oggi, oltre magari alla qualità non eccessa del Verona, mettiamoci anche un Meret che ci ha messo le mani dove ce le doveva mettere. Diamo tempo a Rachmani di recuperare, ce l'ha detto che sia Rachmani sta bene ma ha bisogno di minutaggio, quindi piano piano lo deve recuperare. Ripeto, queste sostituzioni sono state secondo me abbastanza logiche, ci poteva stare anche la sostituzione per Rachmani per non mandarlo in sovraccarico alla prima partita dal rientro, ma non sappiamo quanto ha lavorato sul senza dolore in allenamento. Magari stava tranquillamente in grado di affrontare i 90 minuti senza problemi. Quindi sotto questo volano le penne, volano anche i like. Sotto questo punto di vista, ragazzi, ci dobbiamo solo fidare, non possiamo
non possiamo fare le cose. Sia di destra che sia di sinistro, non mostro. Io adoro qua. E adoro anche il fatto che l'abbia pensato col sinistro il gol. Lo fece proprio che col Verona, se non sbaglio lo fece proprio col Verona l'anno scorso, che segnò di testa e poi segnò come oggi, cioè rientro col destro sul sinistro e tiro di sinistro. Fatemi sapere se mi ricordo bene. Forse nel mio criticare Garcia in questo periodo ho perso di vista che è un gruppo, dal DS al preparatore nuovi innessi, diversi, che ha bisogno di te, fosse solo una speranza. C'è la speranza, Paolo, sicuramente c'è la speranza, ma non fai bene a ragionarci su questa cosa, perché non sottovalutiamo che quando cambia il capo cambiano tante cose, si cambia il modo in cui si sta nello spogliatoio, si cambia il modo in cui tu puoi scherzare, mettiamoci anche questo dentro. Ci sono degli equilibri che vanno riassestati. Mentre perdi l'allenatore, che è un allenatore amato ovviamente dal gruppo perché ti ha fatto diventare una leggenda, perdi lui, perdi anche il direttore sportivo, che sappiamo era una figura molto molto stimata da tutto il gruppo. Perdi quello, perdi quell'altro. Entra Garcia, Meluso sicuramente meno carismatico al momento, anche per tempi, perché è arrivato tardi, insomma, nel Napoli, quindi non ha potuto inserirsi e dire: parlate con me, se avete dei problemi sono io che poi gestisco. Lo diventerà, ma piano piano, non so quando potrà essere così la sua figura. I preparatori, insomma, bisogna tenerlo presente tutto questo, che non si può sottovalutare tutto quello che si è cambiato. Faccio finta di non leggere. Complimenti, Claudio, ma che boh. Napoli-Monza, primo gol da fuoriare anche col destro, poi secondo col sinistro e dribbling, che ricordi? E lì ero allo stadio. Io, Claudio, se trovo il tuo commento lo leggo, ma fai finta di non leggere. Col Monza, esatto. Col Verona primo gol di testa, esattamente. Elmas che fine ha fatto? Abbiamo saputo, tribuna, ci hanno fatto sapere affaticamento post nazionale, speriamo non sia niente di che. Volevo dirti che non sei l'unico canale napoletano che difende Garcia analizzando i numeri, il canale si chiama Senza Giri di Parole ed è un canale molto giovane e interessante, ve lo consiglio a tutti. Gennaro, fa piacere. Io non è che difendo, ci tengo a dirlo. Claudia, ahimè non ho visto il Napoli nel secondo tempo, non sono convinta di nulla, mi vedrò il secondo tempo per decidere. Quest'anno mi appello alla fede, forza Napoli sempre e comunque. Esattamente, Claudio, magari il secondo tempo risparmiatelo, resta con la sensazione del primo tempo, che secondo me è un poco meglio. Se vai a vedere la reaction, insomma, a fine primo tempo io ero molto soddisfatto e poi dopo nel secondo tempo teniamoci strette le prestazioni e la vittoria. Sì, per quanto riguarda Hermes speriamo che sia solamente l'affaticamento che ci avevano detto, e poi sì, per quanto riguarda, più che difendere Garcia, è l'analisi dei numeri che mi interessa, per capire dove è attaccabile, perché io non lo ritengo immune da colpe Garcia, assolutamente, anzi, chi mi segue poi con quella assiduità e non si perde un video sa che io ero sconvolto quando fu annunciato Garcia, sa che io fui contento delle prime parole di Garcia in conferenza, che mi sembrava tosto, mi sembrava bello credibile, perché io questo chiedevo, non chiedevo nessun calcio miracoloso, chiedevo credibilità, perché i giocatori avevano bisogno di un allenatore credibile su cui fare affidamento e non sentire la mancanza di Spalletti. Mi sembrava credibile, ha perso un po' di credibilità non solo con la piazza ma anche con il gruppo, facendo quelle sostituzioni discutibili. Ricordiamo Kvara Zerbino, ricordiamo Politano, ricordiamo Osimhen quando stai perdendo. Quelle cose là gli hanno fatto perdere un po' di potere, secondo me, all'interno dello spogliatoio, potere che perdi ulteriormente quando senti le parole del presidente. Adesso magari con il lavoro, con la calma, se il presidente è stato chiaro e ha detto: guarda che si continua con questo, non pensate a nessun Conte, non pensate a nessun altro allenatore, anche perché non fa il 4-3-3. Questo è bere o affogare, e quindi beviamo, rimaniamo a galla
e piano piano arriveranno anche le prestazioni, che i giocatori non sono diventati scarsi, serve fare le cose semplici e farle in maniera veloce, quindi analizzare tutto ci aiuta, con i numeri ci aiuta almeno a non dire cose inesatte. Per esempio, la cosa inesatta che si diceva: il Napoli subisce molti più tiri dell'anno scorso, e io lì, dove sta? Ho fatto vedere questo, un po' troppo grande, cioè, ridimensioniamo. Tiri subiti a partita, che poi voi ci vogliate credere o no, io ho preso delle statistiche, non ho preso certo il tifoso di Garcia.com. Tiri subiti a partita, ne subiva di più Spalletti di Garcia. Quindi nell'analisi va bene tutto, ma non partiamo da numeri sbagliati, altrimenti l'analisi è fasula. Pasta e fasul. È così, non c'è dubbio. Calibrare meglio per Simeone e Raspe, non per Osi, poteva arrivare ovunque. Rui per fare la partita, Olivera per difendere di più, ma per liberare Kvara, esatto, è un discorso che ha senso quando devi poi andare a scegliere. E io insisto qua, vedi, c'ha ragione Garcia, perché di fare la partita palla a terra, e quindi Mario Rui con Raspadori, nonostante io dicevo con Raspadori, se non hai Olivera a disposizione è un bel rischio, perché ovviamente perdi centimetri, ma mi sono messo le cuffiette, quindi se parliamo di numeri di centimetri, Guido Gentile, che i centimetri li avrebbe per saltare di testa, però non è più in attività. Occhio Valerio, non è il momento giusto per fare questo tipo di affermazioni con quello che c'è in giro, potresti essere accusato di sessismo, eccetera. Buonasera amiche belline, buonasera amici bellini, buonasera Valerio, col tuo permesso vorrei salutare. Io mo l'ho capito, i centimetri, scusa. Vai. Beh, quando si è trattato di fare lo schermo in casa... No, chi dovevi salutare? Non ti ho sentito. No, Federice, mia moglie ha detto lo devi fare grande, e non ti dico il perché, ma proprio più grande di quanto tu immagini. Col tuo permesso vorrei salutare tutte le persone oneste, soprattutto quelle che non ci sono più, e che hanno dovuto ingoiare per tutta la vita la durezza dell'integrità. Valerio, con tutta l'educazione di questo mondo e il rispetto che ho nei tuoi confronti, delle amiche belline e degli amici bellini, non ho nessuna voglia di parlare di Napoli-Verona. Perché non vi offendete, non è successo nulla con Valerio, con nessuno, e semplicemente sono stato poco bene in questo periodo e è da notte tra sabato scorso e domenica che non dormo, ma proprio zero, non le mie solite 2 ore e mezza, e quindi ho recuperato tutta una serie di trasmissioni in questa settimana dove qualcosa è successo e sono particolarmente amareggiato, non per me stesso, perché insomma io sono vecchio, ormai lo so, per voi che siete giovani, anche perché io sono sono un po' raffreddato. Tra l'altro mi dispiace non aver potuto pubblicare, ma mi banneranno un video, ma ho perso anche la voce in questa settimana e quindi sto aspettando un po' di recuperarla, perché lo volevo pubblicare oggi in occasione della partita di Napoli-Verona. Sapete, non mi faccio pubblicità, è Valerio che poi proprio l'ho totalmente persa. Dicevo, quindi ho recuperato tutta una serie di trasmissioni. E come sai io non nomino mai quelli che insomma reputo, cioè praticamente in questo periodo, Valerio, se uno si vuole rilassare col calcio deve vedere Enrico Fedele, ma vedi come ci siamo ridotti. Perché tra bugie e violenza mezza trasmissione la dedica a insultare presunti colleghi, tifosi eccetera, ma quello che proprio mi sta infastidendo non è tanto il livello di bugie e di falsità, il livello proprio di una costante disinformazione che ha creato un'utenza altrettanto disinformata, ma che è convinta di essere informata e che è diventata molto intollerante e violenta. Chiaramente mi riferisco in particolare in questo periodo, questa settimana, voi da solo potete parlare del Napoli, Verona, Napoli, al calcio scommesse, perché poi va chiamato semplicemente calcio scommesse, non omeopatia. Quindi diciamo
hai due strade, come sempre, io essendo e chiedo scusa per questo mio intervento, Valerio non lo sapeva, pillola rossa, pillola blu, cioè pillola rossa mi accompagni diligentemente alla porta, pillola blu detto resta, forse rispondo a qualche domanda, potrebbe scapparmi di dire la mia su questa rispetto a altri, su questa situazione, che di solito Fabio Versatile si ricorda tutto, infatti si ricordò, era scritto, Guido ce l'aveva detto che Mancini si sarebbe dimesso, però non si è ricordato che io vi ho detto più di una volta, stiamo rimandando, ma quando esplode il fatto del calcio scommesse, perché se vi ricordate, ho detto io mi feci tutta una serie di corsi per l'ordine del giornalismo sulle addiction. Sì. Tu sei stato l'unico a parlarci del codice etico che ci sta sulle squadre. Le droghe, l'alcol, il sesso online, la ludopatia che è diversa, apre appunto una parentesi, io sono contro la censura e non ho la sindrome della Jalappas, no? Quindi non sto a correggere mai nessuno, però quando stai nelle funzioni del tuo ruolo, no? Nell'insegnamento, un convegno, quando per esempio nella funzione del tuo ruolo di giornalista, tu puoi riportare le parole di Marchisio quando è successo Chiellini sulle plusvalenze, adesso di Livio, però poi devi dire no, Di Livio riporta questa cosa qui, però è corretto poi segnalare che in realtà la ludopatia è una malattia riconosciuta e non puoi dire no, ma quelli sono vizi, eccetera. Perché adesso tu hai educato tutta una serie di juventini che dicono che è un vizio. E quello non è sbagliato come giornalista, ma questo è il livello. No? Quindi questa... Sì, e poi l'ultima di queste furono 5 o 6 incontri, fu Manco parla apposta sul calcio scommesse. E vi racconto questa cosa perché io, non perché adesso mi contatta la procura, non sono Corona, quel personaggio lì, è un fatto perciò molto grave che a metà del convegno, sai, c'è di solito coffee break, venne uno dei redattori che tra l'altro giornalista scriveva per queste riviste e mi venne a chiedere ma lei per quale rivista sportiva ha scritto, per la Gazzetta, il Corriere? Io che sono un cretino patentato, poi risposi anche non solo con una certa ingenuità, certa distanza etica e morale, ha detto no, io diciamo mi occupo di cultura e spettacolo, in particolare sono critico cinematografico, e lui ci rimase malissimo. Poi gli spiegai, però ho detto un attimo, come giornalista io faccio questi corsi e li ho fatti tutti quelli là, infatti poi una dottoressa ha detto noi abbiamo intrapreso anche una cosa, dobbiamo chiedere al dottor Gentile Falco, infatti poi ho fatto un percorso sulla ludopatia come l'anno scorso l'ho fatto con i ragazzi per le malattie psichiatriche eccetera. Ebbene, devi sapere che il volume di affari è enorme. In realtà una delle cose che non è state dette è che c'è differenza tra le agenzie delle sale scommesse e quelle che sono i punti di raccolta, che per questioni fiscali in realtà non so manco come chiamarle, no? Detto, parliamo di tutte cose legalissime, sia chiaro. In realtà tu lì fai come se facessi una proposta di vedi che cosa si inventa, no? Ho detto no, ma la sede è a Londra, la sede è in Olanda, tutte quelle là, e per questo non pagavano tasse e poi invece hanno deciso di fare una tassa molto forfettaria quella. Però diciamo quella illegale sono tutto un sommerso diciamo presunto, sì, ipotetico, dice quello, perché per esempio in Italia noi abbiamo un problema sul bingo che la gente non sa che è legale e ci fecero vedere qual è la composizione tipica dell'utenza del bingo, che è diversa di chi scommette per il calcio, col basket, è più femminile, che il titolo di studio, anche il tipo di peso che hanno le persone, se tu poi alla fine fanno vedere tacca al cervello, non fate presto questo qualunquismo qui delle trasmissioni. E appunto poi parlando, però poi alla fine del convegno questa persona ha detto ok, lei non vuole scrivere, abbiamo capito, per una questione di distanza etica e morale, poi l'ho fatto per sempre Napoli in periodo di Covid, però se ci ripensa mi diede il bigliettino. Noi siamo rimasti in contatto con questa persona e appunto parlando tra di noi ho detto prima o poi deve uscire perché il volume di affari presunto ma sarà enorme, anche perché non è che scommettono Valerio e Guido, questo scommettono miliardari. E non è che questo sistema è gestito da Valerio Guido o da agenzie con la licenza dello Stato, è gestito da delinquenti che fanno affari e ci scrive e i giocatori giocano su queste cose
per due ragioni, no? Perché giocano cifre enormi e perché possono giocare allo scoperto. Invece tu quando finisci i soldi non è che ti presenti all'agenzia della SNAI e dici voglio giocare 100.000 euro su questa partita, e dove stanno i 100.000? A parte che chiamerebbero subito, no? Perché vai sopra una soglia consentita di contante, eccetera. Quindi questo per chiudere una parentesi, quindi non perché io sia coloro informati sui fatti, è un fatto pure, ecco Valerio, per una volta lo possiamo dire che è un fatto puramente statistico. Doveva essere, cioè, fanno un volume di affari presunto enorme, chi lo fa questo volume di affari? Chi se lo può permettere? Chiaro. No, non chi se lo può permettere. Stai facendo l'errore pure tu, portato dai figli che hanno cominciato a fare i calcoli 40 volte lo stipendio, 50 volte. Perché Valerio non giocano i giocatori di tennis? Hanno stipendi molto superiori ai calciatori. Ah, no, vabbè, io dico, se si crea quel volume... No, nel senso, una tipologia di chi se lo può permettere. Il più fesso di tennista guadagna molto di più di un calciatore. Poi te lo spiego in privato perché... Ma noi siamo calciocentrici. Sì. Una piccola parentesi. 2, poi ti ho detto mi autocaccio se vuoi. È uscito proprio l'altro giorno su Corriere della Sera la recensione di Aldo Grasso, che è il più importante, autorevole, prestigioso e anche serio critico televisivo che abbiamo in Italia, un fuoriclasse, che ha parlato con termini non dico entusiastici di più della serie su David Beckham, che qualcuno, quando l'abbiamo nominata in anteprima, Valerio, io, l'età è divagati eccetera, però insomma l'unicità del canale di Valerio e qualche mio piccolo intervento, che noi non copiamo nulla, non copiamo dati, ce li copiano, non copiamo idee, eccetera. Solo quelli che vogliono si copiano. Sì, solo quelli che vogliono. E poi un'altra cosa, non risposi a un commento di una persona, a parte non ho tempo, eccetera, che diceva Guido predica calma, ma è il mio carattere di essere una persona calma, soprattutto quando c'è tempo di burrasca, quindi non è che posso cambiare, o perché il Napoli ha perso con la Fiorentina incomincio a sclerare, mi spiace, sono così. Guido, secondo tempo molto diverso dal primo tempo. No, gli ultimi 30 minuti, dai, non essere, perché un quarto d'ora abbastanza blando. Anche qui si tratta di capire, nonostante il Napoli ha concesso anche tanti giocatori alle nazionali, praticamente senza allenamento, si sono allenati venerdì, sono partiti, mancanza di concentrazione, sì, però è evidente che abbiamo visto quei difetti che ci hanno portato a perdere delle partite, perché abbiamo concesso in quelle partite che abbiamo perso delle azioni facili, dei gol con molto specchio della porta aperto, troppi tiri, troppe imbucate. Oggi credo che sia la partita dove il Napoli ha concesso più tiri del suo campionato, rispetto, 15 e 9 in porta, considerando che il Napoli al massimo ne ha concessi al massimo 4, mediamente ne concedeva 2 qualche cosa, quindi è evidente che c'è stato proprio un rilassamento enorme, non fisico, tattico, però chiaramente col Verona te lo sei potuto permettere, con la Fiorentina no. Certo. Però dobbiamo anche dire, per onestà intellettuale, sono disgraziato come mi stai facendo parlare del Verona, cioè dopo i primi 2 minuti horror, dove abbiamo anche concesso 3 calci d'angolo di seguito in un minuto, i famosi 3 calci d'angolo, la paura del terzo. Sì, però pare che l'ha battuto direttamente sul fondo, infatti prima sì. Però poi il Napoli ha fatto la migliore prestazione nel primo tempo, perché è stata continua l'azione del Napoli, non a folate. Si è messo lì a martellare, e dobbiamo anche dire che ci ha proposto qualcosa di diverso, perché è stato un Napoli che ha attaccato bene, cosa che di solito è difficile nel calcio, nella parte centrale. Tant'è vero che Clara ha toccato pochi palloni nel primo tempo, pochi ma devastanti, perché adesso ha ritrovato gamba, fiducia. Avendo fiducia, ma avendo la gamba sicuramente molto più allenata adesso, gli riescono più facili, e più sereno, e più non è solo più sereno, perché poi si vede che è un ragazzo che ha un carattere molto diverso da Osimhen. No, Valerio, io non ce la faccio a sentire tutte le bugie. Prima di collegarmi, per esempio, perché dico
La gente si dimentica di quante volte i giocatori del Napoli, anche l'anno scorso, anche a quasi scudetto acquisito, anche a scudetto acquisito, hanno mandato a quel paese Spalletti. Cioè, queste bugie che l'anno scorso la gente si è dimenticata che Osimhen è stato cacciato dall'allenamento da Spalletti, si è dimenticata che con Napoli-Inter 3-1, scudetto stravintissimo per distacco, Osimhen è stato sostituito, gliene ha dette di tutte, si è girato e ha continuato a insultare. Perché la gente dimentica e poi, siccome 100 colleghi dicono una cosa, la verità è che quella l'anno scorso sapete quanto io ho adorato Spallettone, no? Per dire, quindi qui non si tratta di rinnegare o avercela con Spalletti o Osimhen, si tratta che l'anno scorso Napoli-Inter, andate a vedere le immagini quando esce Osimhen, butta la maschera e poi si gira e continua, e non fu la prima partita, non fu l'unica, ma Napoli-Inter penultima, cioè 3-1, hai vinto lo scudetto, l'hai vinta Udine, uno dice non c'è manco più bisogno, a fine campionato fai fare, quindi scusa questa parentesi. Politano terminò già il campionato prima con grandi scherzi. No, non che sia giusto, a me non piace quando un giocatore, anche perché entra un compagno, attenzione, però si sta sovvertendo la verità. Cioè il Napoli nelle ultime 11 partite, lo ripeterò sempre, 11, l'anno scorso ha fatto 19 punti, 13 gol fatti e 12 subiti. L'erosione era già avvenuta. Finiamola con questa storia, abbiamo vinto per distacco, lo continuiamo a dirlo nelle trasmissioni, abbiamo vinto per distacco. Sì, ma 11 partite è un terzo del campionato. Allora tu dici non giochi più un terzo del campionato? Era molto pericoloso. Per me la deadline fu la partita con il Monza. Sì. Tra l'altro siamo arrivati adesso a 11 partite di Garcia, compresa la Champions, e ancora mi chiedono, non ho capito bene il gioco di Garcia. Io non vedo una grossa differenza rispetto al gioco di Spalletti, onestamente. Tra l'altro abbiamo avuto anche la controprova adesso senza Osimhen, con Raspadori, diciamo, prima punta, quindi che viene a legare il gioco, uguale a come quando fu l'anno scorso, quando doveva giocare Raspadori, cioè che viene a legare e si gioca di più palla a terra. Sì, tra l'altro oggi abbiamo visto, nonostante fosse appannato anche come prestazione, di nuovo un Di Lorenzo più in mezzo al campo e meno sulla fascia in sovrapposizione. Esatto, che poi finisce lui prima punta sul cross di Raspadori, cosa fondamentale. È stata una delle, diciamo, chiavi tattiche positive dell'anno scorso di Spallettone. Abbiamo visto che nonostante Mario Rui è ancora la copia sbadita del Mario Rui dell'anno scorso, tranne il fatto che si incacchia e si prende una munizione, però Kvara e si è giocato poco all'inizio del primo tempo, il primo tempo di quella fascia, rende di più perché Mario Rui è un giocatore più tecnico di Oliveira. Sono cose che, e quindi anche abbiamo visto un Cagliuste che incomincia a coprire sempre meglio il campo, comincia a acquistare metri, arriva fino in fondo, personalità. Dobbiamo vedere un ragazzo che avrebbe bisogno di giocare, però certo sono pedine importanti, perché tu una partita col Verona, con il Frosinone, con il Lecce, le devi vincere anche con questi giocatori senza spremere il massimo. Il problema è che quelle famose lacune, chi è il vice Lobotka? Il Lobotka, tranne se non è l'amico di Edo Del Monero. A meno che non hai Anghissà, e probabilmente vice Lobotka diventa Cagliuste anche lì, magari cambiando un pochino ti faccio dire un vocale. Francesco. Buonasera Vale, buonasera amici bellini. Vale, vorrei sapere la tua opinione in merito a una frase detta da un telecronista di DAZN, non so adesso chi di preciso, dove dice che Anghissà ti dà più fisicità mentre Cagliuste più dinamismo, mentre a me sinceramente parlando sembra tutto il contrario, visto specialmente nella partita di oggi. E poi vorrei dire una cosa in merito alla tua live reaction, dove dici perché Abyss ha ammonito sia Mario Rui che Faraoni,
c'è un'unica risposta, ovvero che magari anche da Abisso sta antipatico Giuffrida e a questo punto ammonisce i suoi clienti, tra virgolette. I suoi assistiti. Sì, ci sta. Poi c'erano tantissimi, tutti quelli di, cioè pure Faraoni dall'altro, cioè con Di Lorenzo, stavano tutti quanti in campo. Guido, Anghissà più tecnico di Cajuste, almeno per quello che abbiamo visto finora. Quello che possiamo dire è che Anghissà molto spesso, probabilmente consapevole dei suoi mezzi, oppure per una serenità d'animo, oppure pensa, sta guardando la partita sull'iPad, accetta molto un 1 contro 1 ravvicinato. A volte ci fa venire i brividi, che ce n'è a due, riesce lo stesso a liberarsi del pallone, no? Quindi, perché poi anche lui è un giocatore che va, anzi è stato accusato di andare in pressione troppo alte, cioè, una delle differenze è questa, che lui accetta di avere l'uomo molto addosso, di farsi dare la palla anche con due giocatori addosso. Cajuste cerca di liberarsi prima della palla. Per ora non sembrano entrambi dei grandi tiratori, si sembra più tecnico chiaramente. Cajuste si è mosso molto di più, potrei sbagliarmi, sarebbe curioso adesso andare a vedere la mappa termica dei suoi movimenti, più su una parte centrale, belle anche le bucate centrali. Invece Anghissà, spesso noi abbiamo questo movimento rotatorio costante del centrocampo, e poi lui asseconda i lati forti o deboli del Napoli e dell'avversario, è Lobotka che ha un certo tipo di funzione, però diciamo è buono averli entrambi. Sicuramente ci sembra più motivato di come l'anno scorso è entrato Ndombele, che comunque aveva una fama di campione e anche molto costoso. Poi il ragazzo è giovane, è importante che non entri svogliato. Non mi sta piacendo invece l'Istmo, che è un giocatore che così com'è non è assolutamente adatto alla Serie A, mi spiace. Non puoi portare palla così tanto tempo. In Serie A ti aggrediscono costantemente, non che nel senso che non sia un giocatore bravo, in Serie A si gioca in un altro modo, tant'è vero che a volte i giocatori cileni o sudamericani di un certo tipo trovano difficoltà, devi avere grande tecnica. Il gol che ha fatto Kvara oggi, ecco, qualcuno dirà ha sbagliato il portiere sul primo palo, ha nascosto il pallone, ragazzi. Tant'è vero che hai avuto bisogno di un replay dell'angolo opposto, verso angolo, perché se tu sembrava, no? Tu non l'hai visto. Dove entra? Quindi c'è primo palo e primo palo, per dire, del portiere. E oggi abbiamo visto delle azioni dove abbiamo capito che c'è tecnica, ma è la Serie A e si gioca a due tocchi. E quando hai la possibilità a un tocco. Troppo innamorato del pallone. I mezzi tecnici ce li ha, però non è un altro tipo di campionato. Casomai in Inghilterra si è più propensi per lo spettacolo, in Italia ti murano i tiri, se fai anche un controllo meno preciso il difensore ce l'hai addosso, o anche il semplice fatto che tu fai tutto bene ma hai fatto marcare così il tuo avversario perché hai voluto fare il primo, il secondo, il terzo e il quarto tocco, tutto bene. Però vediamoli questi ragazzi, è presto, non è la calma del mio carattere, cioè, facciamoli fare un campionato. Poi invece a me non è piaciuto per niente Meret, Tisbe. Parlami di Meret. Ti spiego il perché, no? Vedi, tutti adesso diranno spinte centrali. No, tutti adesso diranno, soprattutto determinati personaggi, avete visto, voi dovete chiedere scuse, insultare, eccetera. Io che non sono né un difensore né un accusatore di lui, di Lorenzo, svaluto di volta in volta, perché oggi non è la partita da portiere da grande squadra. Quello che è mancato fino adesso all'inizio del campionato di Meret è cosa che ha fatto delle volte, anche la classica partita, il portiere della grande squadra non fa 10 parate, un tiro che è un tiro anche medio insidioso, non gli devi per forza chiedere il miracolo, eccetera. Ed è difficile perché tu dici io per 75 minuti sono stato veramente inoperoso, prendo questo tiro coefficiente pure 6,5, pure scemotto, a freddo, e devo farmi trovare pronto. Quindi oggi è vero che è stato chiamato più volte e ha fatto parate interessanti, eccetera, però non sono quelle che sono richieste a una squadra che deve vincere il campionato. Sì, intanto ce le teniamo,
vedi che poi non c'è, nessuno ci ha risposto. Mi fa piacere che in una trasmissione poi hanno detto quello che vi dissi io sulla distanza, i metri, le linee del campo, eccetera. Però poi, a parte insultare i colleghi, non hanno detto se insomma la reazione poteva essere migliore, perché dai 23 metri e mezzo la palla sulla mano. Quindi oggi ci crea una prestazione solida. Non è che stiamo dicendo che no, una prestazione solida con le costanti sbavature. Meret è il terzultimo portiere in Italia per uno studio che stavo facendo io e che poi ha anticipato, ci siamo letti nel pensiero Bacconi, te lo anticipo. Io sto facendo uno studio su quanti giocatori fa fuori il Napoli con un passaggio con su 5 giocatori chiave, partendo da Meret. Meret è terzultimo in questa classifica, nella classifica dei portieri, perché poi c'è passaggio e passaggio, cioè tutto ne puoi cavare con passaggio diciamo facile, però comunque non è messo fuori gioco, diciamo ne mette fuori gioco 1,5 la media, i primi portieri ne mettono 3,5 e 3,7, quindi è terzultimo, è parecchio sotto media. Ha fatto una buonissima prestazione, sia chiaro, è incolpevole sul gol perché lì è veramente troppo vicino e non ce la fai col tempo di reazione. Non ha colpa sul fatto che ha preso tutte queste parate, ma non è quel tipo di prestazione che mi farebbe dormire tranquillo. Sono la prestazione che fa dormire tranquillo, dove lui per 72 minuti non ha dovuto far nulla, prende un tiro sporco un po' ribattuto che ti rimbalza e ha detto vedi, quella è la parata che doveva fare, quella l'ha fatta e ti ha mantenuto sull'1-0. Voglio vederlo fare quel tipo di intervento in quel tipo, potrebbe essere una partita già col Milan, dove spero non si dicano motivazioni. L'anno scorso abbiamo perso 0-4, quindi più motivazioni di quelle. Il 2-0 è l'Inter, ma non guardate il campionato, ragazzi, il campionato no, in questo momento non è la nostra, abbiamo perso troppi punti e comunque sono più forti le due milanesi. Mi dicono il gol l'ha causato lui con un rilancio sbagliato, non me lo ricordo, però lo dicono in due, credo di sì, mi fido insomma degli amici Bellini. Non ho ben presente l'azione prima che arriva poi al cross. Io ricordo che salta a vuoto praticamente Rachmani che non ci arriva e quindi Di Lorenzo gli sbatte addosso, la vede all'ultimo, non lo puoi neanche, prova opaca non per quell'errore che è più sfortuito per lui, no? Ma d'altronde, tranne la partita con Malta, ha giocato tutte le partite della stagione ufficiale, tra il nazionale, tranne la partita con Malta e Napoli, cioè, ci può anche stare che... Ascoltiamo un altro vocale di Vincenzone, sperando che non parli solo del suo da calcio, che ogni tanto Vincenzo... Buonasera, volevo fare una disamina riguardo a quello che sta dicendo Guido. E allora, arrivato a questo punto, se tutto il calcio è malato da queste persone, che c'è un losco giro di calcio scommesse, eccetera, tra come posso dire, delinquenti, si parla, vero? E allora che lo seguiamo a fare più sto calcio? No, almeno per quanto riguarda me che cerco di piacere al Signore, non lo devo seguire più. Io poi Vincenzo mi fa spesso veramente in senso buono, mi fa tenerezza, perché anche in un'altra occasione, se non sbaglio fu il periodo insomma dopo l'Empoli del primo anno di Spalletti, lui aveva questa cosa, dice non lo voglio seguire più perché ci sto male, e si allontana e poi è rientrato perché vuole stare insieme a noi. Fondamentalmente è più l'amicizia che si è creata nel gruppo che non la voglia proprio di seguire il calcio. No, visto che sono chiamati in causa, no? Anche se il parallelo è assolutamente incongruo e forte, no? E quindi vedete, lo sto specificando, il fatto che vengano stuprate le donne, che significa che non devo fare più l'amore uno non deve fare più l'amore, e né dobbiamo mettere la testa sotto la sabbia e dire no, non è vero, cioè, non è il problema che uno perché lo seguiamo a fare, uno lo ama, ma uno lo vuol far tornare antico, quantomeno migliore, no? Nel senso, io voglio vederlo migliorato. No, non è che lo seguite, infatti non dico seguite o non seguitelo,
Faccio un esempio, perché la frase che mi ha fatto arrabbiare di più, tra l'altro detta da colleghi, no? A un certo punto hanno messo in mezzo il proibizionismo. Allora, azzeriamo tutto, ragazzi, azzeriamo tutto, visto? Una delle cose che mi differenzia, diciamo, con al 90, a parte che insomma non avendo reddito dal calcio, forse posso essere più libero mentalmente, diciamo, è che il calcio, Valerio, che cosa intendiamo intanto col calcio? Allora è arrivato il momento, ragazzi, che quando si deve parlare di calcio, uno dovrebbe intanto dire di cosa stiamo parlando, se no Valerio può parlare del divano e di Fabio Versatile del water. Vita viene e dice: Guido, vabbè, rompere scatole, sono tutte e due cose che abbiamo in casa e servono per sedersi. E io dico: no, servono per due cose diverse, utili tutte e due, ma diverse. Allora, prendete una bella riga, vedete, c'è una bella riga di cristallo. Mettete una riga, un foglio rosso, un bel pennarello, foglio bianco, pennarello rosso, e scrivete 1991, calcio sportivo, fine. Dal 1991, 2000, 2001, calcio industriale, dal 2001 calcio industriale finanziario. Quindi intanto quando nelle trasmissioni Mister Monteco, io Vinicio, no, senza mettere sempre le solite cose, le tecniche di allenamento, i palloni, i regolamenti, cioè il calcio diventa, finisce con la condanna di Maradona definitivamente l'ultimo calcio veramente sportivo, che già era iniziato il calcio industriale. Adesso economico, finanziario, industriale, perché ci sono società quotate in borsa, fondi di investimento, eccetera. Quindi già dobbiamo dire, di che cosa dobbiamo parlare? Parliamo di questo. Nel calcio moderno, industriale, finanziario, molto spesso, quando ci sono delle situazioni, non di campo intendo, si parte da situazioni semplicissime, Valerio. Per semplice, vi farò subito esempi. Semplicissimi non intendo l'Allegri, Valerio. Intendo, insomma, giocatori di Serie A, di squadre importanti, hanno scommesso su siti legali. Giocatore, non so, Fagioli, scommessa, verbo, sito illegale. È come se tracciassi una linea. È una cosa semplicissima, che però purtroppo porta a tutta una serie di ramificazioni complessissime e conseguenze complessissime che a volte non riesci a analizzare. Avrai bisogno del tempo, perché appunto scoprirai nel tempo le cose. Come viene raccontato e analizzato il calcio invece? Che è una situazione di partenza semplicissima. Fagioli ha scommesso su un sito illegale. È come se tu prendi una riga, è più semplice di così, è proprio scheletrica, no? È come se tu hai ridotto all'osso la cosa. Cominci, mio padre usa il termine quando la gente devi impapocchiare. Corona, e quindi tutte le trasmissioni delinquenti. La RAI non si deve permettere. Io faccio la petizione, la petizione la dovete fare sui vaccini. La Pfizer che rinuncia, che in più non tocchiamo certi momenti, se no bannano, perché quando al Parlamento europeo quello ha detto ovviamente no, tutti i telegiornali nazionali dovevano aprire con che è la notizia del secolo, non ce ne sono, poi che non so, che si inventano lo stipendio, la ludopatia, no, ma in fondo è ludopatia. La ludopatia è una malattia che deve essere riconosciuta da un medico. Non è Valerio che a gennaio incominciamo a mettere i puntini sulla i, non so, esce da un concerto particolarmente indovinato, si spoglia nudo col suo mutandone bellissimo leopardato, si butta nell'Hudson, fa un bagno a mezzanotte, esce dall'acqua con un dio greco, sale su una motocicletta, capelli al vento e sfreccia tutto nudo per la mutanda leopardata per New York. Il giorno dopo si sveglia con la febbre, mi chiama: Guido, che hai? E vale, avrai la febbre perché ti sei fatto il bagno a mezzanotte. Dice: non perché Guido è diventato il dottor House dei poveri, è molto plausibile che se fatti il bagno a gennaio a mezzanotte, mezzogiorno, non funziona così. È venuto che se lo sono autodetti loro e il procuratore. Esatto. Però noi dovremmo partire cosa, scommessa, cosa, e ci abbiamo messo in mezzo il proibizionismo. No, l'ho sentito pure io. Allora, no, ma tu ridi, Valerio, nello Stato di diritto esistono da millenni ormai certi studi, però diciamo, mettiamo nell'epoca moderna, le cosiddette, purtroppo, noi l'abbiamo vissuto poi come napoletani, ti ricordi gli insulti che ci prendemmo per il fatto del Covid,
le fonti del diritto, e le fonti del diritto hanno una gerarchia del diritto piramidale, dalla Costituzione alle leggi, atti aventi forza di legge, decreti legislativi, non vi faccio tutto regolamenti regionali, fino a usi e consuetudini. Una legge dello Stato ha ripercussioni sui cittadini nello Stato. Una norma sportiva all'interno di una federazione ha valore per i tesserati di quella associazione, tant'è vero che non ha valore per Valerio, per un farmacista, per un avvocato, eccetera. Quindi una minchiata del genere non la puoi dire in una trasmissione, però invece il calcio dovrebbe essere analizzato, invece diventa un papocchiamento, e poi la soluzione è semplice. Perché la soluzione è semplice? Perché vi potete divertire. Guido forse stai dicendo accretinato, oppure Guido Koulibaly insultato a San Siro, impapocchiamento, insulti, razzismo, eccetera, e diventa tutt'altra cosa. Cioè voi prendete questo schemetto, dice forse hai ragione, e questo schemetto poi ha una sua evoluzione che è sempre così negli ultimi 20 anni. Che quando c'è un problema iniziale nel calcio, quindi non è Guido perché lo seguiamo a fare, che lo dobbiamo migliorare, ma si migliora innanzitutto non negando il problema, crescendo culturalmente, signore amico Bellino. Io questo invoco, non detto non seguito. Qual è la procedura standard? Io non ho bisogno di sapere qual è il prossimo scandalo nel calcio. Tra l'altro non ho questo tipo di informazioni, non sono Corona, ma so benissimo che c'è, e so benissimo che c'è perché il sistema ha creato tutta una sua forza per far sì che gli scandali ci devono essere. Mi spiego. C'è uno scandalo. Qual è stata la prima reazione su questo scandalo? Come Buffon, come il razzismo, come qualcosa? La negazione. La prima reazione nel calcio italiano, quando succede qualcosa, è non è vero delle plusvalenze della Juve. Questo è il non è vero che... Poi purtroppo escono delle prove inchiodanti. Non mea culpa, riscriviamo le regole, puniamo i colpevoli con giuste, diciamo, condanne, non devono essere manco ingiuste, educhiamo le giovani nazioni. No, il secondo passaggio dell'analisi del nostro purtroppo sistema è minimizzare. Lo fanno tutti. Ma è uno sfotto. Sempre. Qual è il terzo passaggio? Che quello, vedi Moji, vedi Fangio, demistificare, cioè invertire la polarità, da che io dovrei essere colpevole, chiedo scusa, cioè io volevo chiedervi scusa, ma mi avete fatto scrivere, quello attacca, non so chi. Leggendo, lì è stato proprio il colmo proprio, ovviamente qui si riferisce adesso vi faccio questo regalo, se voi dite, guardate, me lo scrivete il metodo Guido, ma non perché il metodo che ho inventato io, che ho notato che potete divertirvi a dire, guarda, e l'ultimo passaggio qual è? L'oblio. Non dimenticate. Tant'è vero che poi se il Silver Mele di turno cristologicamente si immole, qualche volta ricorda, no, con una battuta eccetera, viene subito attaccato, e d'altronde non lo vedrai mai a Sky, sulla Rai eccetera, perché ho diventato direttore della Rai. Non sto insultando Silver Mele, anzi ho detto si immola cristologicamente, perché ci deve essere l'oblio. Allora, per rispondere amico Bellino, uno lo fa perché appunto ti viene un rigetto, detto no, non possiamo accettare questo modo di raccontare il calcio, però ovviamente siccome la massa è quella, e questa massa sta educando tantissimi tifosi a quelle, siamo perdenti, solo che io non voglio starci a questo sistema, dico non è giusto, anche perché Valerio, e chiudo, visto che insomma ha scatenato un putiferio, c'è un concetto in tutte le cose nella vita, Valerio, che è il concetto che è del tempo. Io non ho mai ripetuto una conversazione, una presentazione di un film, cosa, nulla, perché mi annoio. Sono costretto invece a ripetermi sempre da sé che non è possibile, te lo insegnano alle elementari, sommare le mele con le pere. Non è possibile dire, ma negli anni 80, come sia, negli anni 80, facciamo un esempio, Bruscolotti poteva scommettere su, non so, che Houston Rockets vincessero con 20 punti di vantaggio sul Portland Trail Blazers, sempre che sapesse chi fossero. No! Non c'erano le sale scommesse, no! Non c'erano i telefoni, il wifi, non c'era
i conti correnti online. Io che compravo Giganti del basket sapevo i risultati del basket 15 giorni dopo, non c'erano gli eventi in diretta. Quella norma che è stata fatta era una norma anche giusta del calcio, perché ho sentito colleghi però no, tanto nulla di penale eccetera, una frase aberrante per quanto riguarda, ma all'epoca era un altro, non calcio, era un altro mondo. Il mondo di oggi è un mondo diverso anche tecnologicamente, dove già legalmente tu puoi andare a scommettere pure sul cricket in tempo reale con un telefono, vedi eventi sportivi. Quindi questa norma, cioè questo scandalo che è uscito, invece che dice dovremmo semplificarlo il proibizionismo, no, devi asprirlo, perché uno sportivo non può scommettere sugli eventi sportivi, ma non perché, concludo, perché la cosa che mi ha fatto soffrire più, che veramente invece tu non pensi a questi ragazzi, perché non ha alterato il risultato. Ecco, dire una frase del genere significa che tu sei un idiota e sei un personaggio socialmente pericoloso, perché non è il punto che io vada a scommettere sulla partita Milan-Inter che sto giocando o non giocando in panchina. Nessuno si è preoccupato di dire ma questo ragazzi quanto ero indebitati. Tu ci metteresti la mano sul fuoco, Valerio, che è una persona che è così indebitata, poi a un certo punto, siccome deve rientrare in questo debito, gli dicono senti tu, noi scommetteremo 1 milione di euro che tu... non c'è bisogno che scommette lui. A quel punto dico, no, che la prossima partita non devi fare nulla, devi uscire prima del 45esimo. Ma anche dire di giocare bene, devi vincere, cartellino, vedi? Tu giochi anche benissimo, a un certo punto fai una diagonale difensiva al 80esimo, tocchi la gamba. Non è che il medico c'ha la risonanza, la macchina di risonanza che poi lì esce un giorno dopo. Ha sentito tirare. Poi fanno i controlli, dici fortunatamente si è fermato in tempo. Anzi, te la faccio più facile, non gli fanno manco questo, no? Quindi quando dicono però non ha scommesso, nessuno si è posto, ma questi ragazzi con che animo hanno giocato queste partite? A parte che la Juve ha schierato un giocatore per seguire. Non abbiamo già alterato, pur non scommettendo su quella gara, l'esito su quella partita, perché un giocatore ha giocato in condizioni psicofisiche diverse di come avrebbe giocato senza un fardello di milioni di euro sul cappone, anche perché non li scommette in una sala legale, ma li scommette con delinquenti. E cosa gravissima, perché mi sono esposto, ho detto no, secondo me è una frase irresponsabile. Tu stai scommettendo con delinquenti, questi soldi non vengono investiti per orfanotrofi. Non me ne frega niente che non ha alterato Milan, Inter e calcio, cioè vabbè, vincessero solo loro i scudetti. Però noi stiamo alimentando un mercato di delinquenti e questi soldi verranno utilizzati per che cosa? Sicuramente non per mettere fiori nelle aiuole delle scuole. Dice, ma tanto la gente non se ne frega niente, l'importante è che non hanno alterato. In realtà già il fatto che tu hai questa pressione, che tu comunque ne hai dovuto parlare a un compagno, quindi non è così facile. All'epoca c'era questa norma perché si poteva scommettere sul calcio e sui cavalli, punto. Non puoi paragonare epoche diverse con tecnologie diverse, è una cosa basilare, eppure invece no, noi confondiamo, impapocchiamo. È chiaro. Nel frattempo finita a Torino 3-0 per l'Inter, c'era una riflessione. Non dico che non dovete seguirlo, dico che però uno anche semplicemente non approfondendo, accettando per buono frasi che possono sembrare, perché dette giustamente da anche personaggi molto importanti, detto invece uno dice no, ma fammi andare a vedere che cos'è questo proibizionismo, che cos'è la ludopatia, che cos'è. Questo io suggerisco di fare per avere una qualità dello sport migliore. Chiaro. A Giuseppe che faceva la riflessione sugli ultimi anni il Napoli vince più partite in trasferta che in casa, come ce lo spieghiamo? L'ultima volta che avevo fatto il calcolo eravamo in parità assoluta, 155 partite in casa, 155 partite in trasferta. Guido, te lo spieghi? Ormai vinciamo molto frequentemente in trasferta, quindi la squadra ha acquisito in realtà a dispetto delle rispondere in maniera molto sicura in questa cosa. Queste partite non le avremmo vinte, no, si iniziò addirittura con Sarri che da Juventus, Napoli, Zaza a Napoli, Fiorentina, Napoli 0-3.
cioè 3-0, scusate, quel Napoli per un anno e mezzo non perse manco più, ne vinse tutte e 4 pareggi, cioè. Quindi ormai ha una dimensione tale. In realtà dovrebbe perdere meno punti in casa, essere più bloccati, perché a volte sente la pressione del San Paolo, e perché a volte comunque facendo veramente la partita lì e si espone. E poi c'è anche un altro aspetto che può sembrare, qua non è una battuta, Valerio si divertì per il fatto del Camp Nou eccetera, il San Paolo è anche il terreno di gioco più lungo e più largo, quindi sono 5 metri di differenza, perché è l'unico che è 110 metri, 70, invece gli altri sono 65 per 105, però non ti sblocchi la partita, cioè poi andare in contropiede è una sciocchezzuola, ho detto mettiamoci anche questo, il fatto che dobbiamo in realtà fare un po' più di punti rispetto a quello che stiamo facendo in casa, perché in trasferta non dobbiamo scendere, abbiamo assunto una dimensione tale che non abbiamo più tutta questa paura di andare in trasferta, infatti si va a Verona e si va a vincere. A proposito di andare a Verona, i comportamenti nelle tribune di alcuni, ho visto questa cosa, ho visto sui laptop, insomma, dei giornalisti, delle cose, c'era di tutto, quindi tribune che ogni anno sistematicamente si ripetono. Il discorso che ho appena fatto, no? Su questo scandalo gravissimo, no, voi fatelo su... No, allora, che cosa ha detto Guido? No, ma non è vero. Poi siccome adesso, prima era non è vero, prima dei social, che uno non poteva mettere una foto, postarla, eccetera. No, ma sono 4 scemi. Poi ti dice, no, ma Koulibaly provocò, e poi tanto si dimentica, si dimentica, e siamo nel 22 ottobre 2023, dove abbiamo ancora le gabbie. Cioè, negli stadi esteri che fanno... Loro non hanno neanche i divisori, non dico le inferriate, tra un settore e l'altro. Cioè non c'è, se tu vai al Bernabeu, se tu vai all'Emirates Stadium, non è che c'è un divisorio tra la tribuna centrale, lo spicchio dell'angolo, la curva. Non solo tra il campo, questa è una cosa che non si fa notare mai, quindi magari non solo il fatto il fossato, come si chiama, ma teoricamente tu potresti andare, mi vado a sedere, nessuno lo fa perché e ci sono arrivati perché anche lì ogni tanto succede qualcosa, noi siamo indietro, però invece si continua a negare, è una cosa gravissima, che è una risposta anche scontata, ma io la feci la mia proposta. Ovviamente questa è una cosa che non ci hanno detto, perché sono permalosi i colleghi, ho detto di mandare le colleghe, no, ho detto, visto che sono 4 scemi, mandatele in curva dei corri a Vestagano, sono 4 scemi, non succede niente. E chiaramente era una iperbole, un problema serissimo, ma siccome non esiste, non è vero, sono 4 scemi, sono sfottò, eccetera, e continuiamo così. Chiaro, ci sono gli steward, non hanno mosso un dito gli steward, siamo alle solite, sia poi in tutti i settori e anche fuori, quindi non è che sono veramente, se sono 4, Guido, come fanno a stare in tutti i settori e anche fuori? Ma se il sistema non funziona, cercate di seguire la ragione che fa, significa che ha tanti anelli deboli, no? Non è che c'è, è quello invece il problema, non è che c'è Guido che è l'anello debole, vabbè, buono, facciamo fuori Guido, abbiamo risolto, meno male. Allora dici, con gli steward, che casomai sono bravissime persone, ma sono ragazzi, qualcuno è giovane, presi, contenti, che così si vedono un po' la partita, hanno fatto un minimo corso, eccetera, e pagati o sottopagati, quando il caso, no, di quel ragazzo che poi se dicono una parola vengono licenziati. E anche lì tu dovresti investire in un personale formato, non solo formato da un punto di vista culturale, legislativo, formato anche da un punto di vista di un certo tipo di esperienza, no? Che quindi tu sei portato a non spaventarti in una situazione del genere perché hai un percorso, però casomai no, quindi ce la prendiamo con loro. Non li sto giustificando, però diciamo, io non conosco il curriculum di quegli steward, posso mai prendermela con loro, casomai sono bravissimi ragazzi che stanno studiando all'università, vengono assunti, dice con quello là io mi pago pure le cose, benissimo, è quello, dice, ma chi mi va a dire, mi prendo un cazzottone, casomai c'hanno
coltelli e cose, è umanissimo che tu dici chi. Poi vai a fare in Inghilterra che prendono degli ex hooligan a volte che diventano poi ti prendono un braccio, te lo girano dietro, te lo spezzano, poi ti portano giù, ti processano per direttissima e non vedi più lo stadio a vita, per dire. Chiaro. È tutto cioè, se uno dice dobbiamo riformare tutto, allora come possiamo migliorare? Qua bisogna fare questo, qua bisogna fare questo, ma non è vero, perché prima non è vero, poi si minimizza, poi si dimestifica e poi dobbiamo lasciare dimenticare. L'oblio. Io ti ringrazio, Guido, anche se non volevi più intervenire, sei venuto lo stesso, ce l'ho fatta e ti ringrazio anche a noi. Prenderai un sacco di dislike e sarà forse l'unica volta dove verrò citato come, immagino, soprattutto un personaggio da vedete, un web, un pazzo esaltato, eccetera. Sì, proprio io, no? Si faccia presto, si faccia, vedete, no? La PEC, e vi saluto, scusa Valerio, no? Che è una cosa semplicissima, poi che invece ha tutta una serie di conseguenze e di rimozione. Vedete quello che stiamo vivendo, le conferenze. Qual è la soluzione? Si faccia presto, no? L'impapocchiamento. Potete applicare questo metodo, no? E divertirvi a casa, come io insegno ai ragazzi di Cina. Ho detto questa è la regola, e adesso applicata nei vari film. Ho detto questa è la regola, divertitevi nel passato e vedere se poi non è successo così. Scusa Valerio. No, ringrazio a te sempre per la cortesia, mi scuso per la voce, mi scuso anche per le mie mancanze del mio canale. Una volta che mi ero deciso, non avevo voce, sai che è bello fare un martedì ci aspetta una partita con una squadra, mi sembra che è arrivata alla 6ª sconfitta consecutiva, ottava tra campionati sì, tutte le competizioni è tosto. Un abbraccio a tutti, un saluto alle amiche belline, gli amici bellini, a Super Valerio, e ci tenevo, le persone oneste. Ce le dimentichiamo sempre, ma le persone oneste sono i nostri eroi. Ciao. Un abbraccio a Guido Gentile e un abbraccio a tutti voi amici. Sì, colpa mia, ovviamente, devo andare io. C'è il che fare che si impone sulla vita di tutti noi. Nel frattempo io vi stavo leggendo, c'è stato un macello in chat, c'era una persona così, io mi fido del giudizio di Fabio Versati e degli altri moderatori e di tutti voi poi alla fine, perché molto spesso c'è l'automoderazione, non l'autogestione, l'automoderazione, perché certi personaggi non ho letto, quindi veramente non so di cosa si stava parlando, dove era partita la cosa, magari me la rileggo e vi abbraccio forte, vi abbraccio tutti. Domani analisi tattica, perché comunque è una partita importante che debba essere propedeutica per le prossime. Vi abbraccio, vi bacio, sigla. Dai, prendiamoci questi 3 punti e poi ne parliamo, ma ne parliamo ora.